Ciao a tutti, ben trovati, benvenuti all'oroscopo in chiave evolutiva della settimana dal 21 al 28 novembre, bentornati e grazie a tutte le persone che stanno scaricando l'ebook dedicato alla luna nei vari segni zodiacali, all'importanza della luna. Trovate il link nell'info box, lo trovate anche su Instagram e su Facebook e se non l'avete ancora fatto iscrivetevi al canale ed attivate la campanella per essere informati di tutti i prossimi video, anche perché stanno uscendo alla spicciolata gli oroscopi 2023 e insomma domani o dopodomani ripartiremo dal segno dello Scorpione per arrivare fino al segno dei Pesci. E quindi grazie a tutte le persone che continuano a sostenere il canale e veniamo questa settimana perché è una settimana importante di grandi ripartenze, perché abbiamo ben 3 fenomeni astrologici che si incrociano perfettamente tra di loro. Il 22 il Sole lascia definitivamente il segno dello Scorpione ed entra nel segno del Sagittario precisamente alle 10:21 del 22 novembre. Il 23 avremo una luna nuova, alle 11, a mezzanotte a cavallo fra il 23 novembre e il 24. Stavo calcolando l'orario italiano perché il programma mi mette l'orario di Greenwich. Quindi sarà una luna nuova in Sagittario e quindi 22 il Sole, 23 la Luna, abbiamo già Mercurio e Venere in Sagittario, quindi inizia a crearsi uno stellium di fuoco e il 25 Giove, il pianeta dell'abbondanza, il pianeta della fortuna, insomma il grande espansore, torna finalmente diretto nel segno dei Pesci. Stavo cercando di vedere l'orario, ma non ce lo dà. Alle 23:02, scusate. Comunque, quindi il 24, non il 25, scusatemi. E la cosa interessante è che Giove alla fine dei Pesci, Sole e Luna all'inizio del Sagittario, per una combinazione, per un calcolo di gradi, formano un trigono e quindi ci sarà una grande ripartenza di tutte quelle energie che probabilmente si erano bloccate dall'estate, perché abbiamo avuto tutto quello che è stato legato, tutto quello che si è arenato a causa della retrogradazione di Giove che è iniziata a fine luglio 2022. Esattamente il 29 luglio 2022 si sbloccherà e le cose cominceranno a procedere anche molto velocemente, perché ci sarà questo Giove non solo riprende il moto diretto, ma riceverà la spinta di un Sole di fuoco e di una Luna nuova di fuoco e poi ovviamente anche di Venere e di Mercurio. Con tutti questi pianeti in Sagittario, inutile negarvi che l'attenzione alle vicende a livello di astrologia mondiale, quindi a livello proprio mondiale, di equilibri mondiali, sarà proprio spostato sui rapporti internazionali, no? Quindi sarà la politica internazionale e gli eventi che vedono coinvolta sia l'Italia nei confronti di altri paesi, sia vicende che accadono non nel nostro paese. Insomma, è come se ci fosse un fuoco globale che mette un po' tutti, no? La politica in collegamento. Insomma, si muovono molte cose. Ci saranno anche delle novità per quanto riguarda la politica italiana, per tutta una serie di movimenti in Sagittario che si compieranno sulla luna del nostro primo ministro, quindi è un momento, inutile dirvi che ci saranno dei momenti di tensione e di conflitto a livello anche internazionale, perché i pianeti in Sagittario si scontreranno con Marte in Gemelli, che tra l'altro è anche retrogrado, quindi
ci saranno così dei momenti, diciamo, di dinamicità. La fortuna è che Saturno in Acquario si mette in mezzo a questa opposizione conflittuale tra i pianeti in Sagittario e Marte in Gemelli, si mette in mezzo, forma quel famoso punto di Talete che io nomino sempre, ideato da Grazia Bordoni, scoperto da Grazia Bordoni, che è un'astrologa italiana, che aveva notato che durante un'opposizione, se c'è un pianeta che si mette in un'angolazione tale da formare un buon aspetto con uno, un buon aspetto con altro, ne scarica l'energia di tensione e di conflitto e la fa convogliare, quindi questa tensione servirà a perfezionare quel lavoro che Saturno in Acquario sta compiendo, che è quello di riportare faticosamente e anche attraverso delle guerre l'equilibrio, il senso del rispetto, il senso della fratellanza fra i popoli. Ovviamente non abbiamo detto che con questo transito di Saturno e con questo mese di pianeti in Sagittario il percorso di fratellanza e di pace fra i popoli verrà compiuto e regnerà la pace. Accadranno una serie di vicende per cui lo scopo ultimo dell'universo di farle vivere all'essere umano è quello, in determinate zone della guerra, di conquistare, di comprendere il rispetto e la fratellanza fra popoli diversi. Marte in Gemelli parla anche di quello, Giove in Pesci con Nettuno, in Pesci le maree, il mare, gli oceani, ci parla quadrato a Marte, sono proprio i traghetti, gli scafisti, le questioni dei migranti. Ci sarà questa cosa, non ci sarà soltanto la guerra, ci sarà anche questa questione molto forte, ci saranno delle novità per quanto riguarda le materie prime, perché i pianeti in Pesci, soprattutto Nettuno, sono legati al gas e insomma si stanno muovendo le cose del mondo, anche perché Saturno volge al termine nel suo transito a marzo, il 7 marzo, cambierà segno e quindi gli ultimi tempi in cui il Signore del destino, del karma e del tempo sosta in un segno, quelle simbologie ricevono una concentrazione e una sferzata di energia. Ovviamente ci saranno anche nella vita dei singoli delle piccole tensioni portate da Marte retrogrado in Gemelli, opposto ai pianeti in Sagittario guardato da Giove. C'è molta polemica. Marte in Gemelli retrogrado porta molta polemica, porta molti fraintendimenti, porta molta ansia, molta fretta, fare due cose contemporaneamente e a volte visto il cielo e come si compie, non far bene nell'una e nell'altra. Questi sono dei crash test, no? Che ovviamente periodicamente l'universo propone per l'essere umano, per l'evoluzione, per la crescita dell'essere umano. Chi è centrato, chi ha gli strumenti per sviluppare una centratura, chi ha delle tecniche, no? Chi arriva preparato a questa cosa, riesce a gestire l'ansia, le polemiche, gli stress che comunque intorno non mancano. Sono proprio dei crash test anche per vedere se riusciamo a mettere in atto quelle cose che abbiamo imparato, no? Chi non ha fatto finora un lavoro interiore ma dà una grande importanza all'esterno e si lascia condizionare molto dall'esterno, potrebbe andare in crisi perché le pressioni, insomma, in alcune giornate possono essere forti. Quindi il consiglio, la tecnica yoga che io consiglio sempre per non sapere né leggere né scrivere sono quei 20 respiri profondi da fare almeno ogni giorno, almeno una volta ogni giorno, perché ossigenano il cervello e placano quel criceto mentale che ci fa essere sempre sull'allerta, che ci fa distorcere quello che ci dicono, che ci fa arrivare alle cose in una maniera diversa, che ci fa subito buttare le cose in polemica, in caciara, quando potevamo fare un respiro e stare più attenti a quello che dicevamo, prestare più attenzione, più osservazione, più calma nel comunicare, perché Marte retrogrado in Gemelli porta comunque
la tensione e la polemica proprio nel verbo, nella comunicazione, sui social, negli iscritti, proprio nelle accuse, negli hater, quindi cerchiamo di essere tranquilli, di pensare se abbiamo capito bene, perché appunto è un'energia che mette molto in fibrillazione. State attenti a non farvi male alle braccia, alle mani. Ovviamente chi ha pianeti in gemelli ha questo Marte sulla capoccia già da diverso tempo, e sapete che il gemelli, oltre alla parola, è collegato alle braccia, no? E anche all'apparato respiratorio, quindi dopo un buon Covid non poteva mancare anche l'esperienza dei transiti, e vi stavo facendo due cose contemporaneamente, quindi questo insomma in perfetta linea con Marte in gemelli retrogrado. Quindi cerchiamo di coltivare la calma. Tutte le persone che riescono a mantenere la calma con questi transiti, quindi con questa sfida fra i pianeti in Sagittario e Marte retrogrado in gemelli, che creano veramente più polarità, più tensioni, più cose da fare contemporaneamente, chi riesce a rimanere in osservazione di se stesso, a mantenere la calma, a mantenersi centrato, a fare bene quello che sta facendo senza farsi distrarre, a chi prima di rispondere cerca di capire se ha capito bene, quindi a non cedere all'energia del fraintendimento. Sappiate che chi si impegnerà a cercare di fare semplicemente questo, quindi a mantenere la calma, ci sarà una grande ricompensa di salto quantico, perché quando riusciamo a vincere un limite, una sfida, e quindi quando riusciamo a stare nella nostra coscienza, ad essere più forti della tensione, dell'energia, anche delle persone che incontriamo, perché chi non lo fa, chi non ha una centratura, è chiaro che può proporsi come elemento di disturbo. C'è tanta gente che è in crisi, ci sono tante persone che sono in crisi, e se ne incontrano diverse nell'arco della giornata è normale che possono stancarci, decentrarci, avvilirci, ok? Quindi coltivare dentro di noi un luogo di calma, di pace, e fortificare il rapporto con noi stessi senza dipendere da tutto quello che ci arriva all'esterno, anzi tutelandoci e preservandoci, fortifica molto l'essere umano, la coscienza, e ci fa fare un salto quantico, per cui solitamente poi siamo più forti, più centrati, e le cose iniziano ad andare in una maniera diversa. Quindi osservatevi quando sentite il grip, no? Quando sentite che le emozioni si stanno complicando, luce e respirazione, perché alla fine il problema, ragazzi, ed è questo, ce lo fa vedere anche Marte in gemelli, ve ne sarete accorti anche voi, un mentale calmo non ci fa essere ricettacolo delle tensioni altrui, perché purtroppo la mente, a differenza della pancia, quindi del corpo emotivo, a differenza della pancia alla quale se diamo qualcosa che non ci fa bene, qualcosa di tossico, qualcosa che ci intossica, la pancia insomma manifesta subito un malessere e ci fa capire che quella cosa non ci fa bene. Purtroppo non siamo abituati a monitorare gli effetti che i pensieri altrui, le parole altrui, il pessimismo altrui, il disfattismo altrui, la rabbia altrui, ragazzi, perché ci sono tempi di grande rabbia che viene fuori e che emerge, possono inquinarci e abbassarci le difese. Se noi ci monitorassimo e ci accorgessimo che dopo un tot minuti insieme ad una persona o in un determinato ambiente iniziamo ad andare giù, interverremo e ci sottrarremmo a quella contaminazione, ok? Quindi i transiti sfidanti servono sempre, è che non sempre siamo pronti a farne un buon uso, ma perché non ce lo insegnano, cioè a scuola non ce lo insegnano, non fa parte della cultura comune, e quindi se uno non se lo va a cercare in maniera specifica e se non decide di avvalersi, no? di procurarsi degli strumenti diversi, nella normalità queste cose non si trovano. Quindi periodo sfidante ma molto utile e di grande crescita, ok? Allora andiamo a vedere che cosa accade segno per segno, insomma, se questi grandi equilibri ci cambieranno la vita in meglio, ma dopo la sigla.
Cari amici dell'Ariete, cari amici con l'ascendente Ariete, questa settimana le energie ripartono più forti di prima. Avete probabilmente uno stallo provocato dalla retrogradazione di Giove, che come abbiamo detto nell'introduzione è diventato retrogrado a fine luglio, il 26 o il 27 luglio, adesso già non lo ricordo più il giorno preciso, ma insomma cogliamo il senso che praticamente da fine luglio fino al 23 di questa settimana, al 24 di questa settimana, Giove, che è anche legato al concetto di lucidità, di comprensione degli eventi, è stato retrogrado. Questa settimana torna diretto, quindi tutto quello su cui state riflettendo, i progetti ai quali state lavorando e che state lavorando da quasi 3 anni e che in corso d'opera si sono interrotti, hanno cambiato direzione, poi si sono interrotti di nuovo e sono stati revisionati e poi è cambiato l'entourage e poi qui e poi insomma tutta un'aggiustatura, no? Tutto un aggiustare il tiro. Adesso potrebbero finalmente arrivare a un punto di maturazione tale per cui possono ripartire, anche perché non solo i pianeti in Sagittario questa settimana, voi avete già Venere e Mercurio dalla scorsa settimana in ottimo aspetto che vi portano lontano, vi hanno alleggerito il cuore, vi hanno fatto arrivare buone notizie che sono arrivate da lontano, o avete guadagnato nuove competenze, o vi siete liberati da una paura, o è tornato qualcuno da lontano, anche qualcuno che parla una lingua diversa, insomma vi ha portato tante buone notizie, o forse anche l'amore per alcuni Arieti, insomma ci sono tante belle novità anche in questo senso, e queste energie di fuoco, positive, allegre, piene di entusiasmo, che sono già arrivate la scorsa settimana, questa settimana vengono riconfermate perché il 22 il Sole lascia lo Scorpione, entra nel Sagittario, il 23 c'è una luna nuova, trigona Giove che il giorno dopo diventa diretto e voi capite che cosa accade? Avete già probabilmente in questi giorni delle sollecitazioni fuori, no? Sollecitazioni in positivo, ma non vi sentite forse pronti ad agire. Questa settimana qui, appena Giove, che è anche la consapevolezza, congiunto a Nettuno, torna diretto, vi sentite probabilmente già immediatamente pronti. Ognuno ha le sue energie, ognuno ha la sua stanchezza. C'è chi si sentirà pronto proprio nell'immediato, tra la luna nuova 23 e Giove diretto 24, e avrà già lo sprint per dire ok, adesso ho capito cosa devo fare, con chi devo farlo, in quale direzione. C'è chi si sentirà invece immediatamente sollevato, si toglierà un peso e poi piano piano inizierete a muovervi. Per quelli che ancora non si sentono di muoversi ma iniziano a vederci già più chiaro, tranquilli che già in dicembre ci saranno delle lune molto interessanti e poi il 20 ritorna Giove in Ariete. Quindi, facendo un recap, perché l'Ariete ha Giove in Ariete, voi avete avuto, cari amici, Giove dall'11 maggio al 28 ottobre nel vostro segno. Adesso ritorna, c'è una seconda chance, ritorna il 20 dicembre ed esce il 16 maggio. Ok? Quindi la prima tornata probabilmente per la maggior parte di voi è stata la prima tornata maggio-ottobre, è stata utile per iniziare a concludere un ciclo che abbiamo già detto essere iniziato nel 2011. Se non è tornato, un ciclo tra l'altro pesantissimo, ok? Se non è tornato, però è difficile, se non è tornato un ciclo, se non si stanno concludendo gli avvenimenti, le vicende iniziate nel 2011, potete andare a guardare il dodicennio precedente, cioè quello del 99 se non erro, o addirittura quello dell'87, ma mi sembra troppo. Se volete comunque giocare con i ritorni di Giove nel segno dell'Ariete, su Instagram, su Facebook, nei post di YouTube, ma se volete, se me lo chiedete nei commenti, li riposto periodicamente, vi metto le tabelle con i cicli di Giove in Ariete, così potete andare a guardare
così qual è stata l'annata che avrete già intuito sta tornando nelle vostre vite per essere conclusa. Possono tornare anche amori legati a quel tempo, oppure sistemarsi delle cose che all'epoca si sono presentate come un problema e che con i transiti che ci sono stati nel frattempo non mi stupirei se si fossero trascinate e alcune cose fossero ancora da concludere. Questa cosa, il ritorno di Giove e gli anni e i cicli di Giove che si stanno concludendo, riguarda sia chi ha il Sole in Ariete, sia chi ha la Luna in Ariete, sia chi ha l'ascendente Ariete. Questo lo sapete già, lo diciamo sempre, e se avete degli stellium in Ariete voi sentirete il ritorno di Giove anche oggi. Insomma, è un anno in cui chi ha valori in Ariete, anche chi è tipo del 75, dell'87, del 99, del 2011 e ha Giove in Ariete, vede comunque concludersi un ciclo di vita ed iniziarne un altro, quindi risentirà in qualche modo di questo ritorno di Giove su se stesso. Quindi abbiamo detto che la prima tornata probabilmente è servita magari per sistemare cose, per concludere, e poi comunque ragazzi Giove in Ariete è legato agli inizi. Per esserci un inizio, io qualche cosa nel passato devo lasciarla, ok? Di qualsiasi tipo. Se la prima tornata di Giove in Ariete è servita a capire anche che cosa lasciare del passato, perché anche se è un pianeta in Ariete non è detto che siamo tutti così immediati e riusciamo a lasciare andare quello che fa parte della nostra vita e che magari ci è caro, oppure che è entrato nelle nostre abitudini e che lascerebbe un grande vuoto. Quindi c'è bisogno di tempo anche per digerire solo l'idea. Questa seconda volta, questo ritorno di Giove, e dal 20 dicembre potrebbe portare, quindi a fronte di una consapevolezza maturata nei mesi scorsi, poi l'azione, perché io prima capisco cosa fare e poi con la seconda opportunità inizio. Ma è da questa settimana, con questo stellium in Sagittario, che la direzione, la visione, la forza, la consapevolezza, la capacità, gli strumenti e i mezzi che probabilmente anche la luna piena in Toro delle scorse settimane vi hanno aiutato a trovare e a maturare. Quindi iniziano, questi pianeti in Sagittario iniziano ad indirizzarvi verso ciò che Giove dal 20 dicembre al 16 maggio vi porterà. Quindi è una settimana molto positiva. Abbiamo detto, come abbiamo detto nell'introduzione, che ci sarà quindi uno stellium di pianeti in Sagittario opposto a Marte in Gemelli. Non cedete alle polemiche, non seguite, ho dato nell'introduzione dei consigli per la respirazione, per rimanere centrati, perché siamo tutti sottoposti a un grande salto quantico. Alcuni di voi saranno indecisi causa opposizione di Marte in Gemelli, pianeti in Sagittario, se andare, se tornare, se fare uno spostamento, se fare una domanda, ma la fortuna è che c'è Saturno in mezzo. Questo vale per voi, vale per tutti, cioè questo Saturno che si mette in mezzo a questa opposizione e che ci aiuterà a trovare l'equilibrio e che quindi ci farà sfruttare e vi farà sfruttare soprattutto a voi al meglio gli incontri, le tensioni, le competenze, le notizie che vi arrivano, le risposte che vi arrivano, per andare a mettere tutta una serie di tasselli in più verso la realizzazione di quel progetto che potrebbe essere legato agli altri, all'insegnamento, a fare qualcosa, a dei corsi, è qualcosa che è legato proprio agli altri, all'evoluzione, al cambiamento, come se voleste trasferire delle competenze agli altri e adesso sapete finalmente come fare. Quindi anche queste settimane caotiche di opposizioni tra Marte in Gemelli e pianeti in Sagittario, nel vostro caso risulta utilissima per la realizzazione, ripeto, di questo progetto, di questa cosa che volete fare legata agli altri. Ripeto, l'ultimo consiglio: non cedete alle provocazioni, rimanete così vedete che come si muove l'energia, perché vi tornerà utile anche questa consapevolezza. E non ultimo dovrebbe arrivare l'amore con tutti questi pianeti in Sagittario e
se aspettate di fare pace, se volete dei chiarimenti, se sperate in un riavvicinamento dopo qualche battibecco che questi piani con questo Marte retrogrado in Gemelli sono dietro l'angolo, questo è un gran momento. È un gran momento per ritrovarvi, proprio le condizioni sono propizie. Chi invece è solo può trovare degli incontri molto positivi che, se sono quelli validi per voi, ve ne accorgerete a breve, perché con Giove in Ariete dal 20 dicembre la cosa sboccerà in tutto il suo potenziale, quindi avrete in mano anche questa. Quindi ottimi incontri anche questa settimana. Se siete indecisi perché il via vai può essere tanto, datevi il tempo di non vi precipitate a prendere una posizione, perché si sa che l'Ariete è fumantino, no? Tende ad agire impulsivamente, invece insomma vi consiglio di aspettare un po' per vedere quello che passa il convento, perché i transiti sono veramente buoni. Quindi io vi auguro un'ottima settimana, fantastica, vi auguro di godere al massimo di questi pianeti in Sagittario, vi mando un grande bacio e passiamo agli amici del Toro e dell'ascendente Toro. Cari amici del Toro e cari amici con l'ascendente Toro, benvenuti a questa settimana dal 21 al 28 novembre, benvenuti a questa nuova location. Mi sono dovuta tutelare sul divano per evitare attacchi felini di gatti del segno del Toro, perché insomma sì, i torelli sono un po' in movimento, oppure potremmo dire anche in fermento, torelli e ascendente Toro. Allora, dopo le scorse settimane dove qualcosa di importante si è concluso, può trattarsi di un percorso interiore, può trattarsi dell'aver finalmente spezzato degli schemi, delle dinamiche comportamentali un po' tossiche che andavano contro il vostro benessere, magari siete riusciti ad uscire da una relazione tossica, a uscire da un'abitudine, no? Da qualcosa che magari vi accompagnava da buona parte della vita, o che avevate per esempio preso in famiglia, no? Quindi siete riusciti a guadagnare del terreno per voi, oppure addirittura proprio con la finalità di aumentare il vostro benessere avete annesso nuova energia nella vostra vita nelle settimane precedenti, con un nuovo sentimento, con l'acquisto di qualcosa, no? Non è detto che abbiate lasciato andare qualcosa che può essersi, ripeto, verificato sia sul piano emozionale, psicologico ed energetico, sia che sul piano materiale, quindi magari con una vendita potreste aver annesso qualcosa, c'è stato un cambio, c'è stata una modifica, c'è stata proprio la fine di un percorso che abbiamo ipotizzato fosse iniziato tra luglio e agosto 2022, la fine di un avvenimento, la fine di un evento, anche la fine di un rapporto. E quindi dopo una fine del genere avvenuta con un sole in Scorpione, quindi comunque qualcosa che ha comportato una guarigione profonda, anche un connettersi con dei sentimenti anche forti, anche abbastanza impattanti, anche abbastanza laceranti, legati al controllo, al possesso, no? Qualcosa che ha fatto anche male. Fatto sta che dopo una fine, dopo una conclusione, dopo un percorso, poi c'è una sorta di rinascita. Adesso state facendo la conta delle vostre risorse, cioè vi state veramente misurando con voi stessi rispetto a quello che volete fare, perché qui c'è un sogno da realizzare a quanto pare, ed è nei prossimi 2 o 3 mesi, quindi state vedendo quante risorse avete, quanta energia avete, quanta voglia avete e quanta capacità vi ritrovate, no? Di andare lontano proprio per realizzare questa cosa. State misurando la grandezza del sogno e la grandezza delle vostre reali possibilità. Ora, consiglio, cercate di essere concreti, voi lo siete già, però questo stellium di pianeti in Sagittario è molto ottimista e però riceve l'opposizione di Marte e la quadratura di Giove e Nettuno. Cosa significa? Che c'è una tendenza magari all'espansione, all'eccesso, a partire a gamba tesa, perché si sa, i pianeti in Sagittario sono ardimentosi, sono coraggiosi, però anche un po' ingenui, no? Un po' troppo generosi, un po' troppo fumantini, partono,
perché hanno proprio questo impeto di lanciarsi in queste sfide, in nuove iniziative, però poi insomma a volte devono aggiustare il tiro per strada. Allora le stelle vi dicono già moderazione, moderato ottimismo, perché sicuramente quello che con questa luna nuova del 23, con Giove che torna diretto, sono in trigono, parte qualcosa, parte una macchina, parte questo sogno, iniziate a muovervi verso questo sogno che volete realizzare, che può riguardare qualsiasi settore. È un sogno, è qualcosa che state inseguendo forse dalla scorsa primavera, forse addirittura dal 2021, è un desiderio, si chiude un ciclo iniziato nel 2010 o nel 98 o nell'86 o nel 74, se siete sufficientemente grandi anche nel 61-62, ci sono le tabelle di Giove in pesci se volete vedere quale anno è legato al ritorno di Giove in pesci e quindi quali possono essere le vicende su cui avrete la fortuna di mettere le mani con una certa, come dire, fortuna, con una certa capacità di risolvere questa volta, con una certa possibilità con un buon auspicio di chiudere la partita. Quindi trovate le tabelle di Giove su Instagram, su Facebook, e l'ho messe anche nei post qui su YouTube se volete guardare. Comunque, moderazione in questo progetto, in questo sogno che volete realizzare. Il consiglio delle stelle è, se potete, di non farlo grandissimo, quindi di essere morigerati, di tarare un po' la cosa, di essere un po' più scrupolosi e magari meno ottimisti, e quello che si muove adesso tra il 23 e il 24, che inizia a trovare un'energia positiva, proprio di inizio, la spinta, intorno al 20 dicembre, comunque a partire dal 20 dicembre, con Giove in Ariete, con il ritorno di Giove in Ariete, che farà lo switch a quello che la luna nuova in Sagittario porta adesso, questo progetto inizierà a camminare. Poi vabbè, ovviamente, non so se avete ascoltato l'oroscopo del Toro, avrete 5-6 mesi, come dire, di inizi, no? Portati da Giove in Ariete, e poi la cosa potrà essere considerata a buon punto con l'ingresso di Giove nel Toro da maggio 2023. Quindi insomma ci sono buone prospettive. L'importante è non esagerare, ecco, essere morigerati. Questo è il consiglio che vi danno le stelle. Se il progetto riguarda un rapporto di coppia, vedete cosa accade intorno a Natale, questo ve lo spoilerò da adesso, perché ci sarà poi dal 29 dicembre al 18 gennaio Mercurio retrogrado, e lì sicuramente ci sarà una fase di grande crescita se questo rapporto ha un potenziale di sviluppo e di ufficializzazione, o lì comincerete a vedere se è il caso di portarlo avanti oppure no. Ovviamente io ve lo spoilerò qui perché avevo fatto delle storie e dei video dedicati a Mercurio retrogrado specifici in Capricorno e li ho cancellate per errore. Questo è Marte in Gemelli retrogrado, quindi ve le dico segno per segno nel caso non dovessi fare in tempo a girarle. Dal 29 dicembre al 18 gennaio c'è Mercurio retrogrado, quindi sarà un momento di revisione sicuramente positiva per chi ha valori in Toro, di crescita. Quello è un momento di osservazione, non è il momento di uscire allo scoperto, di esordire, di pubblicare, di aprire attività, no? Quello è un periodo in cui si devono rivalutare e sistemare le cose del passato, le scelte del passato. Poi dal 18 gennaio Mercurio tornerà diretto, Urano il 22 tornerà diretto, e quindi gli amici del Toro, dell'ascendente Toro, chi ha la Luna in Toro, chi ha la Venere in Toro, vedranno l'anno prendere finalmente il largo dopo tutte le quadrature, tutte le opposizioni che il Toro ha patito. Quindi settimana di rinascita, questa settimana di valutazioni delle risorse. Cercate di non fare il passo più lungo della gamba, occhio alle finanze, e cercate di sistemare, se dovete dare
risolvere, concretizzare qualcosa a qualcuno per partire, come dire, in una situazione di chiarezza, ok? Quindi settimana movimentata, beh, sicuramente il peggio è passato, ci saranno delle tensioni perché abbiamo Marte opposto, però c'è qualcuno che vi aiuta a raggiungere i vostri obiettivi. Avete delle persone fidate adesso, dopo un grande percorso di epurazione degli ultimi 2 anni. Occhio alle finanze, per le prossime 2 settimane bisogna prestare attenzione. Un grande bacio, auguri per i vostri sogni e passiamo agli amici dei Gemelli e dell'ascendente Gemelli. Cari amici dei Gemelli e cari amici con l'ascendente Gemelli, questa settimana 4 pianeti in Sagittario, nel segno opposto del Sagittario. Il Sole il 22 entra nel vostro segno opposto, in quello che insomma viene definito il lato ombra, e il 23 ci sarà una luna nuova, quindi come dire adesso tocca a voi. Ogni segno zodiacale una volta all'anno vive le atmosfere energetiche del suo segno opposto, cioè del suo lato ombra, perché si dice per esempio che il Sagittario abbia un lato, che i Gemelli, scusatemi, abbiano un lato ombra molto legato al sagittariano, ed è per questo che c'è l'irrequietezza, per esempio l'ingenuità. Una parte dei Gemelli magari è furba, un'altra, visto che il Gemelli è molto legato alla doppia personalità, al lato, a due parti, no? Scisse che andrebbero integrate, una è esuberante, incostante, molto ottimista, un po' scalmanata, su via ragazzi, un po' anche nervosa, no? Che è quella parte lì, accento, irrazionale, perché è l'esilio di Mercurio. Voi pensate, il Gemelli è governato da Mercurio, il suo lato ombra è l'esilio, è rappresentato dall'esilio di Mercurio. Che significa che avete una parte molto razionale e una totalmente irrazionale. La fortuna sarebbe riuscire ad integrarle, no? A integrare queste due parti così contraddittorie. Altrimenti, cosa accade? Soprattutto nel mese del lato ombra, mentre la parte razionale, quella astuta, quella acuta, no? Quella svelta, quella sveglia, che cinica, crea, costruisce, no? Progetta, mira a degli obiettivi, poi arriva questa parte qui, bambina, guascona, ingenua, irrequieta, che si scoccia, e potrebbe mandarla all'aria, come se voi stesse creando la parte, un castello di carte, e un mese all'anno arrivano i pianeti in Sagittario e fanno come il mio gatto poco fa che ha fatto ruzzolare il telefono, buttano tutto all'aria. Quindi state entrando a contatto con la vostra parte più irrequieta, e questa volta c'è Marte opposto in Gemelli, che significa che sarete più irrequieti del solito. Quindi, come adesso è toccato al Toro, entrare in contatto, no, con la parte scorpionica, travagliata, impegnativa, no, di Marte. A voi Gemelli tocca misurarvi con la vostra parte irrazionale e cercare, non dico di razionalizzarla, ma di imparare a gestirla. Perché se una volta all'anno noi entriamo in questo laboratorio alchemico, che è il nostro segno ombra, e guardiamo le nostre ingenuità, guardiamo quella parte che ci fa mandare all'aria una buona parte delle cose buone che facciamo, se la riusciamo anche solo a vedere, se la riusciamo a riconoscere, se riusciamo a prenderci nel nostro animo giovanile, no, e fanciullesco dei Gemelli anche la responsabilità del fatto che a volte il Gemelli si sabota, no? Che a volte è lui la causa di situazioni che si complicano o che crollano, è un grande salto quantico. E adesso il salto quantico non si fa per la gloria, cioè non è una via per l'altro mondo quando sarà più tardi possibile. Il salto quantico migliora la nostra realtà. Perché? Perché man mano che accettiamo e integriamo le nostre parti in ombra, più l'essere umano si ricompatta
rifatta, si ricompleta e quindi diventa più forte rispetto alle avversità, diventa più forte, più centrato, più solido, come una solida quercia di fronte a transiti sfidanti, no? Che ti mettono alla prova. E, insomma, e soprattutto si accresce l'energia, perché più l'io è frammentato, cioè più ci sono parti di noi che neghiamo e che purtroppo continuano ad agire a nostra insaputa, alle nostre spalle, inconsciamente, e ci creano problemi, e ci creano attriti, e ci creano tutte quelle tensioni che cerchiamo di non vedere finché no, portiamo avanti questo gioco, più noi perdiamo energia e quindi siamo sempre stanchi, stressati e non ci godiamo quello che abbiamo. È tutto un game mentale, soprattutto per i figli di Mercurio. Quindi, come ho detto già, credo nell'introduzione per qualche altro segno, la prima cosa da fare è placare la mente. Quindi la tecnica di yoga dei 20 respiri al giorno, 20 respiri profondi che ossigena il cervello, spegne il criceto mentale e riporta immediatamente chiunque, soprattutto i cerebrali, nel presente e ci fa vedere, permette di vedere le cose in maniera molto più lucida, molto più obiettiva, in maniera meno esagerata. È una tecnica che in questa settimana con 4 pianeti in Sagittario, ma anche nelle prossime, andrebbe fatta con costanza, perché cambierà la qualità della vita. Altrimenti che cosa potrebbe accadere? Se noi cerchiamo di rimanere, ripeto, costanti in osservazione, cerchiamo di gestire quelle parti irrefrenabili di noi che vorrebbero darsi alla fuga, che sclerano, che mandano tutto all'aria, no? Che scappano, che girano i tacchi e se ne vanno durante una discussione, perché questi poi sono i lati in ombra di queste dinamiche. Se si riescono a risolvere, ci sono dei miglioramenti nelle relazioni, nei rapporti interpersonali d'amore, ritorni di ex, pace tra persone che hanno discusso, se ci sono state tensioni col partner, miglioramento dei rapporti nel posto di lavoro, cioè c'è proprio una crescita nei rapporti con le altre persone davvero notevole. Se invece si cade nella tentazione, si cade negli inganni, no? nel gioco energetico che c'è fra Marte in Gemelli retrogrado, opposto a Venere, Mercurio e a un certo punto sarà opposto anche al Sole, prossima settimana, si può lacerare qualche rapporto, si può rovinare qualche rapporto sentimentale, interpersonale e addirittura, insomma, possono esserci alcune giornate così di allontanamento. Per me non è nulla di, se anche dovessi avere delle tensioni, se anche dovessi avere dei battibecchi, ragazzi, è difficile che, siccome c'è una posizione di Saturno troppo ben messa, troppo a vostro favore, che vi sta aiutando ad essere consapevoli di tante cose, vi sta facendo crescere, vi sta facendo proprio superare i limiti, guadagnare nuove competenze. Non siete quelli di 3 anni fa, non siete più quelle persone. Quindi c'è una posizione di Saturno che, se l'avete sfruttata solo un po', in realtà, anche se c'è una tensione, anche se cadete nella tentazione, no, di fare vecchie dinamiche, Saturno vi protegge. Però per quelle coppie molto traballanti, per chi ha esagerato un po' da molto tempo e agli avvertimenti, non buttate, se potete, benzina sul fuoco, perché troppi pianeti in Sagittario potreste gettare le basi di un allontanamento, di qualche frattura o vostra o del partner, che poi fra un mesetto o 2 potrebbero iniziare a mostrare una crepa più grande. Quindi morigeratezza, no? Questo è il mese finisce il 22 dicembre, è il mese del vostro laboratorio alchemico, quindi mi raccomando, fate i bravi. Quindi aspetto i vostri commenti per seguire proprio come vanno le pratiche, no? Per seguire questa luna nuova in Sagittario, che vi potrebbe far venire una grande voglia di mollare gli ormeggi, di andarvene e di riacquistare la libertà, però valutate che non sia un colpo di testa e che non ci andiate a rimettere troppo. Fate i bravi, scrivetemi nei commenti, io vi aspetto, un grande in bocca al lupo e passiamo agli amici del cancro e dell'ascendente cancro.
Cari amici del cancro e cari amici con l'ascendente cancro, benvenuti a questa settimana dal 21 al 28 novembre che si rivela, insomma, si prospetta come una settimana molto movimentata, piena di novità dal punto di vista sembrerebbe lavorativo come se con questa luna nuova, con questo sole che entra in Sagittario, iniziassero a vedersi gli sviluppi di quella forte luna piena in Toro dell'8 novembre che per voi è stata fortemente creativa. Fortemente produttiva, fortemente inebriante di energia, è stata una luna veramente eccezionale. Potrebbero accadere molte cose e quindi quando parlo di novità lavorativa sembra o potrebbe trattarsi o di qualcosa che va a svilupparsi e che porta a una crescita lavorativa o che porta a un momento di break, perché se volevate un figlio, se volevate dedicarvi alla maternità, per esempio, anche alla paternità, perché ormai, se non erro, ci sono delle leggi che vi danno un ugual tempo per stare, non vorrei sbagliarmi, perché non è la mia materia, ma credo che anche agli uomini sia dato un congedo per la paternità, correggetemi se sbaglio. La luna scorsa in Toro, la luna piena l'8 novembre, potrebbe aver dato inizio ad una fase creativa e riproduttrice che con questa luna nuova, con Venere in Sagittario, porta novità, porta uno sviluppo poi di novità che fra 1 o 2 mesi potrebbero portare ad una novità palese, no? E quindi ad un nuovo obiettivo che cambierà proprio la vostra vita. Siete sicuramente soggetti a cambiamenti lavorativi ed esistenziali, per cui, di cui forse avete già avuto un anticipo, un'intuizione, un accenno con il precedente transito di Giove dall'11 luglio al 28 ottobre ultimo scorso, cioè proprio recentissimo, che adesso ha avuto un momento di sospensione. Giove è tornato per un paio di mesi in Pesci, giusto per dare, nel vostro caso, per darvi il tempo di rivalutare se magari accettare o continuare o andare nella direzione che era iniziata nella primavera, estate, autunno scorsi, oppure se cambiare, no? Quindi sono dei transiti di Giove in retrogradazione molto comodi, perché portano la novità. Poi insomma ce la fanno assaporare, ve l'avete assaporata, voi nel settore appunto obiettivi professionali, realizzazione professionale, sfide lavorative e anche sfide esistenziali, le avete assaggiate, avete valutato se magari fanno per voi, se era quello che volevate, e con il ritorno di Giove in Pesci che vi forma un grandissimo trigono sia nell'ascendente cancro, sia per il sole in cancro, sia anche per chi ha la luna in cancro, insomma potete decidere, ora che Giove tornerà, se ripercorrere quella strada o cambiarla. Quindi questi sono un paio di mesi fino al 20 dicembre, fino a Natale, molto molto interessanti per valutare. Quindi questa luna creativa, innanzitutto la creazione per eccellenza sono i figli, voi siete il segno del cancro con una mission e un'importanza legata alla famiglia notevole, insomma il primo esempio da fare dei nuovi prossimi sviluppi era questo. Oppure potete aver avuto delle nuove proposte, oppure lavorate nella creatività e sono iniziati nuovi progetti, nuove collaborazioni, ecco, avete iniziato a sentire qualcuno, avete iniziato, no, a mettere in pasta qualcosa, e con questa luna nuova di questa settimana in Sagittario, con i pianeti in Sagittario, iniziano degli sviluppi, iniziate a muovervi. E quindi ci sono queste novità. Un'altra cosa, che ovviamente le novità, come dicevo per i figli a livello di tempistiche, quelle che iniziano a muoversi questa settimana da Natale con il ritorno di Giove in Ariete si svilupperanno. Adesso le iniziate a toccare, le iniziate a valutare, iniziate a far entrare queste nuove prospettive che poi, se vi piacciono, se fanno per voi, se vi danno soddisfazione, vi fanno sentire appagati,
vanno assolutamente percorse, vi potete permettere il lusso di scegliere quello che più vi piace, cercate di non accontentarvi, perché con i transiti che avete, che avrete nel 2023, io direi insomma che si può osare un po'. Un altro discorso importante, dopo post luna piena potentissima per voi dell'8 novembre, è che dopo la creatività, dopo le novità lavorative potrebbe essere arrivato l'amore, un amore che potreste conoscere in palestra, oppure potrebbe essere arrivato un nuovo collega, esserci delle novità lavorative, e proprio con questi pianeti in Sagittario, magari ecco con la luna piena avete concluso energeticamente, emotivamente di una situazione passata, magari l'avete definitivamente lasciata andare, vi siete resi conto di essere finalmente pronti ad abbracciare il nuovo, ed ecco che luna nuova, Venere in Sagittario, Mercurio in Sagittario, Sole in Sagittario, il nuovo ve lo portano alla grandissima, e quindi potreste fare questi incontri molto piacevoli in palestra, durante un viaggio, mentre fate sport, oppure sul luogo di lavoro, incontrare qualcuno, e insomma qui ci sono prospettive di sviluppo per cui vi renderete conto già da Natale, dalle vacanze di Natale, quando Giove tornerà in Ariete, che se questa cosa è valida, se questa cosa vi piace oppure no. Vi spoilerò qui il Mercurio retrogrado che avrete subito dopo il Giove in Ariete. Ve lo spoilerò qui perché avevo fatto dei video dedicati, ma li ho persi, li ho cancellati. E per voi sono particolarmente interessanti. Dal 29, allora, avrete Mercurio opposto da metà dicembre, non ricordo il giorno, quindi potreste essere predisposti, magari potreste essere molto critici o predisposti a chiudere una situazione o sentimentale o lavorativa, anche in base alle novità che arrivano adesso, cioè se avete già una situazione sentimentale o lavorativa insoddisfacente e con questi pianeti in Sagittario vi arriva una conoscenza o una prospettiva lavorativa più interessante, valutatela, ma state attenti, come dire, a pronunciarvi, state attenti a non osare troppo, a non fare, come dire, dichiarazioni, ma state in osservazione dal 29 dicembre al 18 gennaio, perché già da metà dicembre avrete Mercurio opposto, quindi inizierete ad essere critici e diffidenti verso qualcosa, però è qualcosa che merita di essere osservato per bene, quindi non siate impulsivi, soprattutto astenetevi dal fare progetti, programmi e dichiarazioni ufficiali per il futuro dal 29 dicembre al 18 gennaio, perché Mercurio sarà in opposizione retrogrado congiunto a Plutone, quindi uno può fare i danni. Invece riservatevi di pronunciarvi dopo il 19 o dopo il 22 gennaio, ok? Mentre con il periodo, in quei 20 giorni di Mercurio retrogrado, osservate, sistemate le cose del passato che possono riaffiorare, ma non fate così colpi di testa che con Mercurio retrogrado in opposizione se ne fanno a iosa e poi ci si morde le mani. Ergo, se incontrate persone nuove che vi fanno tentennare rispetto alla vecchia relazione, o se avete proposte di lavoro nuove che vi fanno tentennare, decidete, se avete un quadro già pieno, decidete e pronunciatevi per lasciare il vecchio per il nuovo entro il 29 dicembre oppure dopo il 20 gennaio. Questo è importante. Fatto sta che arrivano tante belle novità, quindi chi è pronto ad accoglierle le accolga e soprattutto raccontatemele nei commenti. Io vi mando un grande bacio, vi aspetto, vi auguro un'ottima settimana e passiamo agli amici del Leone e dell'ascendente Leone. Cari amici del Leone, cari amici con l'ascendente Leone, benvenuti a questa settimana dal 21 al 28 novembre con ben 4 pianeti in Sagittario che finalmente portano
leggerezza, amore, divertimento, vacanze, creatività, successi, svaghi, fortuna. È un transito fantastico, avete ben 4 pianeti in Sagittario che rendono dinamico veramente il settore dei divertimenti, dell'amore, della creatività, della fortuna. Si crea un gap, nel senso che non sapete a chi dare i resti tra divertimento e un progetto impegnativo che volete assolutamente finire entro i prossimi mesi, entro i prossimi 4-5 mesi al massimo. E però c'è per fortuna Saturno che vi rende, ormai vi ha fortificati, vi rende responsabili, vi rende equilibrati, avete imparato a dosare le impennate caratteriali, avete imparato a dosare il fuoco leonino che quando divampa a volte diventa incontenibile, anche nella voglia di divertirsi oppure nelle grandi passioni sentimentali che un tempo, quando bruciavano prima che Saturno, prima che negli ultimi 3 anni Saturno vi insegnasse a dosarvi, quando passava magari vi rendeva molto impetuosi, e quindi se avevate delle situazioni, se avevate delle relazioni stabili, se avevate già delle situazioni, diciamo, e arrivavano queste grandi passioni, niente, correvate dietro all'amata novità, tipo Tarzan e Jane proprio, no? Adesso avete imparato a dosare anche quel lato così appassionato, no? Quel istintivo, legato agli istinti, legato all'ego, alla brama, no? Alla bramosia dei segni di fuoco. Quindi riuscite ormai avete fatto un processo di maturazione, di riequilibratura dell'ego, avete fatto grandi cose, siete delle persone nuove, voi non siete più le stesse persone che ascoltavano questo oroscopo, non mi ricordo, ma non c'era, insomma, voi non siete più le stesse persone che eravate prima del 10 marzo 2020, giorno in cui Saturno è tornato dopo 29 anni nel segno dell'Acquario, e quindi anche se avete o una nuova passione, o una voglia matta di divertimento, o un momento di svago, o uno sbrocco da super lavoro, e ci sono degli impegni che sembrano più mentali, di concetto, forse avete un progetto legato alla scrittura, forse avete un coordinamento, forse dovete fare qualcosa con i social, forse lavorate con una classe, o con una squadra, o con un team, no? Perché insomma, quelli sembrano i pianeti, no? O lavorate con delle persone giovani a cui dovete insegnare qualcosa, passare alcune nozioni, anche se ci sono un dovere e una grandissima voglia di piacere, troverete un equilibrio, e quindi questa è la gran bella notizia. Ovviamente dal punto di vista sentimentale, se ci sono i presupposti, qui siete predisposti ad incontri molto interessanti a partire da questa settimana, grazie a quella luna nuova in Sagittario, a Venere in Sagittario, sestili a Saturno che ormai è tornato diretto, quindi per chi in questi anni ha fatto tabula rasa, no, di relazioni sentimentali che non andavano bene più, questa settimana può vedere delle cose molto interessanti accadere. Se con Giove in Ariete ultimo scorso, da maggio a ottobre, avete conosciuto più persone, però poi le cose si sono fatte inconsistenti, o comunque sembrano non esserci presupposti perché ci sono state delle retrogradazioni di Saturno che hanno creato uno sbarramento, cioè qualche novità era arrivata, ma c'era uno sbarramento, come se il Signore del Tempo volesse congelare un attimo le situazioni e mettervi in stand-by per farvi fare un passo avanti, un salto quantico, una nuova consapevolezza, per farvi iniziare delle cose nuove, per farvi scegliere meglio, per dare il tempo a qualcuno del passato di tornare. Chi lo sa cosa è successo in questi mesi? Chi lo sa cosa è successo dal 4 giugno al 28 ottobre 2022 con la retrogradazione di Saturno opposto ai vostri valori? Io non lo so, Milla Miagola non lo sa, questo potete scrivermelo voi nei commenti.
Fatto sta che adesso, se c'era qualcuno di interessante, allora potrebbe tornare qualcuno di interessante, potrebbe arrivare qualcuno completamente nuovo, magari conosciuto veramente mentre fate sport, mentre state facendo un viaggio, in situazioni magari mentre andate a ballare, in situazioni di movimento, di divertimento. E se come dire, ci sono le frequenze giuste, cosa che è molto probabile perché Saturno è in una posizione angolare per cui chiude il vecchio che non ha più amore e linfa vitale, non ha più niente da dare, ma apre dei portoni e dei portali interessanti e soprattutto destinati a durare perché voluti dal tempo e dal destino. Quindi se ci sono i presupposti, le conoscenze di questa settimana, ma anche delle prossime o quelle che tornano in queste settimane, nel giro di una ventina di giorni dovrebbero sbocciare, svilupparsi e comunque rivelare tutto il loro potenziale. Poi ci sarà un momento di rivalutazione, ve l'anticipo perché avevo fatto dei video su Mercurio retrogradi, ma li ho cancellati per errore, quindi lo sto dicendo segno per segno. Dopo, a fronte delle novità che ci sono in queste settimane, avremo dalla seconda, diciamo, parte di dicembre Mercurio congiunto a Plutone, quindi a qualcuno verrà voglia di fare degli switch, di sostituire, magari no, ci sono state delle new entry interessanti e quindi magari ci c'erano situazioni traballanti che queste persone nuove sembrano poter sostituire degnamente. Allora, quel Mercurio su Plutone diventerà retrogrado dal 29 dicembre al 18 gennaio. Quando Mercurio è retrogrado non si esordisce, non si fanno comunicazioni eclatanti, si assiste agli eventi solitamente, così in una situazione di osservazione, di valutazione, anche di osservazione di sé, no? E si sistema quello che c'è del passato che magari può emergere in quei giorni, ma è saggio pronunciarsi possibilmente dopo, se uno proprio si deve pronunciare, possibilmente prima, cioè se uno è già pronto, è già certo di quello che deve dire, è già certo di voler fare un cambio, entro il 29 dicembre oppure dopo il 18 gennaio. Questo è abbastanza consigliabile perché è un Mercurio molto particolare. La stessa cosa vale per il lavoro, perché comunque è un Mercurio in Capricorno che è legato alle istituzioni, al potere, anche lavorativamente parlando cercate di non esordire, neanche sui social, ragazzi, fatelo o prima del 29 o dopo il 18-19 gennaio. Possibilmente dopo il 22 sarebbe proprio una chicca, perché anche Urano tornerà diretto e i due pianeti saranno in trigono, quindi energia a palla super costruttiva. Però se uno non può aspettare va bene il 19, quindi non pubblicate libri, se potete non aprire negozi, cioè l'anno inizia così, con una fase, e tra l'altro ci si chiude anche, lo sto dicendo nei vari segni dell'oroscopo 2023, nei vari video, l'anno inizia con Mercurio retrogrado congiunto a Plutone in Capricorno e finisce così, quindi è un anno in cui possono succedere cose bellissime, ma ovviamente ci sono delle valutazioni, così un recap da fare, quindi transiti strepitosi, divertitevi, ma approfittate di questi transiti che vi ho indicato per muovervi saggiamente. Un grande in bocca al lupo, fatemi sapere cosa bolle in pentola, perché insomma è molto interessante il vostro 2023, le prossime settimane. Un grande bacio e passiamo agli amici della Vergine e dell'ascendente Vergine. Cari amici della Vergine, cari amici con l'ascendente Vergine, benvenuti a questa settimana dal 21 al 28 novembre 2022 in cui ben 4 pianeti in Sagittario, perché il 22 entra il Sole e il 23 abbiamo la Luna piena, portano un movimento tipo in famiglia
o comunque rispetto ad un luogo, quindi si inizia a parlare di qualcuno che parte, di trasferimenti, di spostamenti, c'è movimento, c'è fermento nelle vostre radici, nel vostro luogo di origine o rispetto ad esso, e si crea questa sarà una settimana di svolto, comunque di inizio, di cambiamenti, proprio l'inizio di un'apertura verso una fase nuova che inizierà a porre delle questioni fra casa, lavoro, famiglia o carriera. Ritorno, resto, parto, questo è un momento e se non riguarda voi, riguarda qualcuno della vostra famiglia, quindi qualcuno, che siano figli, che sia un partner, che c'è anche questa eventualità che sta iniziando magari a valutare, visto insomma le condizioni lavorative del periodo, se spostarsi, se andare da qualche parte, se allontanarsi un periodo eventualmente, o se siete voi che magari lasciate un pezzo di famiglia e state pensando di spostarvi, c'è anche questa eventualità. Scusate se avete sentito un tonfo, nel mio caso invece è tornata Milla, eccola qua. Quindi inizia questa fase qui con questa indecisione. Ok. A tal proposito, quanto può durare questa fase di valutazione prima che si prenda una decisione? Allora, c'è sicuramente un momento interessante dove l'energia inizia ad essere grossa e quindi dove la cosa sarà già probabilmente avvenuta, che è intorno al 20 di dicembre. Questo probabilmente varrà proprio per chi deve fare le stagioni, magari, no? Sta pensando di approfittare della stagione invernale, perché Giove in Ariete, ma secondo me anche prima, fa lo switch, no? Cioè inaugura una novità. A tal proposito volevo dirvi che il vostro governatore, questo devo averlo già detto nell'oroscopo dedicato alla Vergine del 2023, ma è bene ripeterlo perché avevo fatto un video dedicato a Mercurio retrogrado dal 29 dicembre e li ho cancellati. Quindi, visto che il vostro governatore sarà a vostro favore da metà dicembre, ma il 29 dicembre diventerà retrogrado su Plutone e sarà retrogrado tra il 29 dicembre e il 18 gennaio, se poteste decidere, impegnarvi prima, no? Partire prima, muovervi prima, e invece in quei giorni di retrogradazione, quindi tra il 29 dicembre e il 18 gennaio, stare così in un'osservazione misurata, schiscia, senza esordire, senza dare inizio a grandi cose, a cose molto importanti, se possibile. E invece magari utilizzare quei giorni, quel lasso di tempo per sistemare le cose del passato, per organizzare meglio, anche per se non si presentano cose pratiche, anche per osservarvi meglio rispetto a delle situazioni, anche perché questo Mercurio, queste novità che arrivano con questa Venere in Sagittario, con questa Luna nuova in Sagittario, che portano molto fermento, opposte a Marte, qui stiamo parlando di una Venere opposta a Marte, quindi da questa settimana, oltre a chi viene e chi va, oltre a parto, lavoro, accetto, ci sono anche delle novità sentimentali. Potreste incontrare qualcuno, potreste iniziare a percepire una voglia di insofferenza, insomma c'è un movimento che altera la routine, che altera la vostra vita. Quando Mercurio, da metà dicembre, Mercurio è il vostro governatore, adesso è in Sagittario, quindi insomma, magari siete un po' irrequieti, sfarfalleggiate, no? Vi guardate intorno, fate conoscenze, avete degli incontri molto interessanti. Ricordatevi che Venere, Mercurio, Luna nuova comunque finché rimangono nei primi gradi del Sagittario sono in trigono a Giove, quindi c'è abbondanza, e il 24 novembre Giove diventa diretto, quindi l'espansione, le conoscenze, le nuove opportunità, tante cose potrebbero allietarvi. E il consiglio, l'ascendente Vergine è un po' più protetto dai transiti, ma la Vergine e la Luna in Vergine
insomma, per voi cari è consigliabile, nonostante queste belle interessanti conoscenze, di andare con i piedi di piombo, anche se in questo mesetto si potrebbe veramente presentare o tornare qualcuno che rappresenta un sogno. Io vi consiglio di valutare molto più quello che fanno le persone, non quello che dicono, perché con le opposizioni di Giove si incontrano molti filibustieri e altrettante filibustiere, quindi segno della Vergine, luna in Vergine, state attenti a questi incontri. Fatto sta che c'è movimento. Ad un certo punto questo movimento, da metà dicembre, quando il vostro governatore entrerà nel segno del Sagittario, anche la Venere entrerà nel segno del Sagittario, nel segno del Capricorno, scusate ragazzi, la cosa potrebbe diventare più solida, cioè la realtà che magari si sta creando adesso potrebbe diventare più concreta, insomma sembra un rapporto si trasforma, una prospettiva si trasforma in qualcosa di promettente e lì magari vi verrebbe da impegnarvi, no? E se avete delle situazioni già preesistenti potreste aver voglia, così prima di Natale, in quelle giornate lì, di fare una scelta. Dal 29, così una scelta nel senso di lasciare qualcuno per iniziare a frequentare qualcun altro. Prudenza, più che altro perché prudenza attesa, perché nel momento in cui voi fate questa dichiarazione, Mercurio dal 29 diventa retrogrado e fatalità potrebbe immediatamente farci vedere le falle delle nostre decisioni. È vero che solitamente un Mercurio trigono al Sole, cioè un Mercurio in Capricorno, prima che diventi retrogrado, dovrebbe aver già conferito quella stabilità, quella prudenza, quindi se una persona si espone dovrebbe aver già essere più o meno sicura di quello che dice. Facciamo così, se voi però c'è l'opposizione di Giove fino a poco prima, per quello io mi tutelerei, però se voi vi sentite, no, di lasciare qualcuno, palesarvi, ufficializzare, non ve la sentite di fare le vacanze di Natale con qualcuno, fate questa cosa prima del 29 novembre, poi insomma vedremo prima del 29 dicembre, poi vedremo che cosa accadrà tra il 29 dicembre e il 18 gennaio, potrebbe anche non accadere nulla e magari risentire un po' l'ex per questioni pratiche. Comunque gennaio sarà assolutamente migliore, cioè sarà molto più dicembre e gennaio, ma soprattutto gennaio saranno assolutamente più costruttivi. Adesso c'è tanto movimento, c'è tanto divertimento, c'è un po' di ingenuità, c'è un po' di insofferenza a stare stretti nelle pareti di casa, c'è voglia di evasione, c'è voglia di sregolatezza, c'è voglia di nuovi incontri, insomma siete delle vergini che scalpitano, che hanno voglia di uscire dalla routine, forse con la luna piena dell'8 novembre hanno incontrato qualcuno o hanno chiuso con qualcuno, quindi c'è una voglia di rinascita e di ripresa. Al lavoro c'è qualche tensione, però questa settimana, ecco, questa settimana il lavoro potrebbe essere la fonte di maggior soddisfazione, perché sembra che abbia un equilibrio e una positività maggiori senza le irrequietezze che magari il settore sentimenti può rivelare. Quindi un bel 7,5-8 alle prospettive di lavoro. Ovviamente c'è la possibilità che nelle giornate della luna nuova possano proporvi magari di andare a lavorare fuori e ottime prospettive contrattuali, qualcosa a breve termine che poi in primavera diventerà a tempo indeterminato probabilmente, o comunque lo allungheranno almeno un anno, e novità sentimentali. Chi ha già una relazione stabile è probabile che in queste settimane proprio la ufficializzerà. Questa è.
Chi invece fa gli incontri adesso valuti con molta calma, quindi mi raccomando, fate i bravi. Io aspetto i vostri feedback per vedere che cosa succede, perché avete un bel cielo molto movimentato, un grande in bocca al lupo, e Luna in Vergine e Sole in Vergine, attenti a Giove, a chi porta Giove, ok? E passiamo agli amici della Bilancia e dell'ascendente Bilancia. Cari amici della Bilancia e cari amici con l'ascendente Bilancia, questa settimana dovete, anche la prossima, ma soprattutto questa settimana, visto che anche il Sole e la Luna nuova entrano in Sagittario, dovreste dosare l'esuberanza, le intemperanze ed essere un po' meno ingenui, perché nel relazionarvi con gli altri state nell'esporre le vostre motivazioni, nel comunicare, state esprimendo una tensione interiore che è creata purtroppo dallo stellium di pianeti in Sagittario questa settimana, ben 4, che sono vostri amici, però ricevono l'opposizione di Marte in Gemelli. Marte in Gemelli è molto polemico ed è anche retrogrado, è molto polemico. Nell'opposizione allo stellium in Sagittario, chi non riesce a stare in presenza, chi non riesce, chi cade, chi cede alla tentazione, no? Di queste pressioni esterne, di questi transiti molto forti esterni, commette l'errore di essere precipitoso, di ascoltare poco, di fraintendere, di non assimilare quello che gli arriva, che in teoria invece, ragazzi, dovrebbe essere molto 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 buono, e rischiate di darvi la zappa sui piedi da soli, perché rischiate di travisare, di arrivare subito a conclusioni, di non ascoltare e quindi di polemizzare, con il risultato di portare l'interlocutore ad allontanarsi. Se vi sta accadendo questo, vuol dire che non siete in un momento di grande centratura. Allora, la prima cosa da fare, visto che c'è un'opposizione di Marte in un segno mercuriale, è quella tecnica yoga di ossigenare il cervello facendo almeno 20 respiri profondi. Da come vi ho visti e dai commenti che ho letto nei video precedenti, soprattutto sotto l'oroscopo della Bilancia 2023, che è un bell'oroscopo nel quale sicuramente bisogna iniziare ad accennare la trasformazione di Plutone, ma è una trasformazione positiva nel vostro caso, perché in Trigono un sacco di Bilancia hanno gridato all'anno di M, si sono spaventati, e quello significa che, essendo voi un segno che già viene dall'opposizione di Giove, quindi negli ultimi 5-6 mesi o è emersa una rabbia sepolta, o qualcuno va stressato e voleva litigare, no? Quindi vi ha già fatto uscire dal vostro perenne stato di grazia. E che succede quando Bilancia, ascendente Bilancia, Luna in Bilancia escono dal perenne stato di grazia nel quale cercano di stare? Che viene fuori il lato ombra, che è Arietino. La Bilancia ha il lato ombra nel marziano segno dell'Ariete. Questo succede tutti i segni marziani hanno il lato ombra venusiano, tutti i segni venusiani hanno un lato ombra marziano. Perché? Perché nella crescita, nell'evoluzione, bisogna cimentarsi anche con quello che non si conosce, che ci è ostile o che non sappiamo palleggiare, per integrarlo, no? L'integrazione del lato ombra. Quindi molti Bilancia sono abbastanza arrabbiati, per non dire un'altra parola che non so se YouTube mi banna, non lo so. Quindi polemiche, quindi vengono già da mesi di rabbia, dove vedono il nemico, dove vedono il conflitto, dove c'è qualcuno che sta lì a dirgli vedigli e così, ma come abbiamo già visto,
L'opposizione di Giove a Sole, Luna in Bilancia è assai fuorviante, perché fa emergere tutta una serie di paranoie e di fantasmi e ci porta a tendere all'eccesso quando forse quella cosa non c'è. Quindi già affaticati da 6 mesi in quel modo, Giove è entrato in Pesci soltanto ad Halloween praticamente, no? Al weekend di Ognissanti, il 29 ottobre. Quindi siete ancora affaticati probabilmente mentalmente. Nel frattempo Marte in Gemelli è diventato retrogrado, quindi la polemica, è come se stesse tirando fuori tutta questa contraddizione interiore. Perché poi la bilancia, quando esce dallo stato di grazia che è dato dal bilanciamento tra ragione e sentimento, e poi ha degli sbalzi umorali importanti, perché chi si incarna nel segno della bilancia, chi ha una luna in bilancia, chi ha valori importanti nel segno della bilancia, non è che nasce imparato, nel senso che arriva già col bagaglio della giustizia, viene, secondo l'astrologia evolutiva almeno, ad imparare a perfezionare il proprio concetto di giustizia, di equilibrio, e quindi vuol dire che dentro di sé deve avere già un buon equilibrio, una stabilità tra ragione e sentimento. Quando vedete una bilancia che un giorno è affettuosa e pacifica e l'altro giorno sta in guerra col mondo o è molto critica, e soprattutto non sapete quante bilance ci sono là dentro, perché ogni giorno trovate un parere diverso, no? un atteggiamento diverso, allora lì c'è lo sbilanciamento fra ragione e sentimento, che già la bilancia è venuta a riequilibrare. Se ci si mette 5 mesi di opposizione con Giove in Ariete, bellicosa, se ci si mette un Marte retrogrado in Gemelli, che tendenzialmente dovrebbe fare il trigono, ma questo Marte che è doppio ha un altro segno che lavora con la doppiezza, ho notato che ha creato più sfasamenti che crescita. Ho notato che molti bilancia, alcuni no, alcuni stanno facendo un capolavoro, veramente un capolavoro, un salto quantico, perché riescono a sfruttare la crescita che Saturno in Acquario ha dato alla bilancia, quindi hanno quella centratura, quella consapevolezza, hanno sviluppato una coscienza. Per l'Acquario Saturno, per la bilancia Saturno in Acquario in questi 3 anni, per chi non lo ha subito, chi è riuscito a fare lo sforzo di mettersi in discussione e accettare le critiche, Saturno ha rappresentato veramente una coscienza interiore forte, ammirevole, a cui faccio i miei complimenti. E quindi questo Marte in Gemelli è un ulteriore ponte di consapevolezza per superare i propri limiti, perché la bilancia quello sta facendo, sta superando dei limiti, imparando, però con questa opposizione di pianeti adesso, già ce n'è stata una prima, alcuni come se fossero crollati, ragazzi, come se foste crollati. Allora, respiri profondi, perché se dovete riequilibrare il mentale con l'emotivo, bisogna avere ossigeno al cervello, 20 respiri profondi, si spegne il criceto mentale e scendete nel cuore. La bilancia è un segno di Venere. Quando con la mente quando ha la guerra in testa, deve scendere nel cuore per ritrovare la verità, la pace, perché più della pace e della serenità interiore non c'è nulla più importante di quello. Voi dovete ritrovare la vostra serenità e in quel modo sarete capaci e abili e adatti a sfruttare questi 4 pianeti in Sagittario che vi vogliono portare lontano, che vi portano bene, perché 4 pianeti in Sagittario che sono governati da Giove, no? È uno stellium molto fortunato quando forma un aspetto positivo, però dovete uscire dalla fretta, dalla polemica, dalla superficialità, quindi vi dovete dare il tempo di comprendere che cosa sta avvenendo. In una parola, calma, ottimismo, fiducia nella vita e state nel cuore. Se riuscite a ritrovare la calma, l'amore va a gonfie vele.
perché avete un cielo che è perfetto. Infatti non pensavo, ripeto, di vedere tutte quelle polemiche sotto all'oroscopo della bilancia, perché non ve n'era motivo. Io forse sono andata cauta per non dirvi che era strepitoso, perché sapete poi le aspettative, no? C'è sempre Saturno che cambia segno in pesci, insomma, bla bla. Però voglio dire, diciamo che nell'ansia del momento forse non è stato recepito, e ne approfitto la bontà, diciamo, dei transiti, e ne approfitto adesso. Questa settimana quello stellium in Sagittario fa bene a Marte, fa bene a Saturno, cioè fa bene veramente, vi solleva l'amore, vi fa fare degli incontri, se dovete parlare con qualcuno, chiarire con qualcuno, inviare dei curriculum, fare delle proposte, fare delle partenze, ottimo per i viaggi, ottimo per gli incontri, ottimo per i divertimenti, ottimo per la moda, per i social, ottimo per molte cose. E ripeto, ottimo per l'amore. Forse non avete tantissima voglia di lavorare, in questo momento c'è una voglia di evasione dal quotidiano, siete in uno stato emotivo molto forte. Questo sì, quella congiunzione Giove-Nettuno vi sta rendendo molto molto emotivi e molto evanescenti, no? Molto in balia proprio di una voglia di alienazione, di fuggire importante. Però se in amore dovete riconquistare l'amato, se una situazione si è conclusa, la volete recuperare, se avete voglia di nuovo, con la calma e con la pace del cuore, cari bilancia e ascendente bilancia e luna in bilancia, credetemi, è un momento veramente positivo. L'unica cosa, trovate la serenità, la pace e non siate impulsivi. Io vi mando un grande bacio, vi aspetto nei commenti, aggiornatemi, fatemi capire se questa volta sono riuscita ad esservi di aiuto, e passiamo agli amici dello Scorpione e dell'ascendente Scorpione. Cari amici dello Scorpione, cari amici con l'ascendente Scorpione, benvenuti a questa settimana dal 21 al 28 novembre 2022, in cui ben 4 pianeti sono nel segno del Sagittario, ma soprattutto è sono le ultime giornate in cui il Sole è nel vostro segno zodiacale. Il giorno 22 il Sole lascerà il segno dello Scorpione, entrerà nel Sagittario e poi ci ritornerà l'anno prossimo, quindi i giorni del vostro compleanno stanno volgendo al termine. Voi ovviamente vedrete questo video una settimana prima della fine, quindi io vi ricordo che i 10 giorni prima, i 10 giorni, gli ultimi giorni dopo il compleanno, i 10 giorni dopo il compleanno sono i giorni più importanti solitamente, tecnicamente, perché sono i giorni in cui il Sole ritorna su se stesso, sulla posizione del momento della nascita, e in base al cielo che trova detta il trend degli avvenimenti che caratterizzeranno i 365 giorni che seguono. Quindi avete già gran parte degli Scorpioni ha compiuto gli anni con il Sole congiunto alla Venere, e, insomma, anche se siete degli Scorpioni di terza decade, qui il 16 c'è la Venere è entrata in Sagittario, anche Mercurio, poi vabbè il 22 e il 23 di questa settimana il Sole entra nel Sagittario, quindi è un altro discorso, però soprattutto la terza decade compie gli anni con una particolare configurazione, per cui c'è un sapore, l'anno che verrà, i 365 giorni che verranno hanno un sapore di viaggio, hanno un sapore sagittariano, di superamento dei propri limiti, di qualcosa che è l'opposto della staticità. Sarà un anno molto dinamico, che probabilmente porterà per alcuni degli amori che forse vengono conosciuti durante viaggi, durante spostamenti, oppure si tratta di persone, no, che magari all'inizio propongono un amore a distanza. Insomma, comunque c'è un cielo molto dinamico che inizia ad annunciare delle cose. Allora, quindi questo più o meno potrebbe essere il trend, soprattutto per i nati che hanno il Sole in Scorpione nella terza decade. Se sentite dei rumori sinistri, chiedo scusa anche a voi, questa volta è Jolie, per il segno dello Scorpione è Jolie che si gratta le unghie, e in questo
oroscopo, voi non potete capire gli agguati dei miei felini, questi sono nervosissimi oggi, non si sa che cosa hanno. Ecco, adesso mi guarda terrorizzata. Quindi novità, le novità sembrano principalmente legate ai sentimenti, all'amore. Se avete già una situazione stabile, se avete già un sentimento, anche per voi potrebbe esserci l'incontro con qualcuno e nelle prossime settimane la tentazione di prendere delle decisioni, perché insomma ci sono begli incontri. Qualora doveste prendere delle decisioni, vi ricordo che quello che nasce adesso, datevi il tempo magari di vedere che forma prende, forse anche all'inizio del 2023, insomma, non abbiate fretta perché le cose che nascono in un segno di fuoco, sotto il segno del Sagittario, poi verranno sviluppate e mostreranno il loro potenziale quando Giove farà meno di un mese entrerà il 20 dicembre nel segno dell'Ariete, anche se già adesso c'è un trigono tra Sole, Luna Nuova e Sagittario questa settimana, quando indica l'energia, proprio un'energia di ripartenza, indica un'energia di novità, ma quando passerà in Ariete voi vedrete uno switch completamente diverso. Però a quel tempo, quindi dopo il 20 dicembre, ci sarà Mercurio retrogrado che, allora, Mercurio è nello Scorpione, è nel Capricorno, grande amico dello Scorpione, da metà dicembre, ma dal 29 dicembre al 18 gennaio sarà retrogrado e congiunto a Plutone. Quindi probabilmente lì chi in queste settimane, chi in questi giorni, chi in questa settimana con la luna nuova ha conosciuto qualcuno, se la frequentazione è andata avanti può avere la tentazione, no? di fare, di pronunciarsi. Ecco, in realtà nel vostro caso specifico potrebbe essere le cose che arrivano adesso non sono soltanto legate ai sentimenti, ma anche a spese e a investimenti, promesse, no? Questioni con persone di famiglia, prendere impegni, promettere, no? Cose a questioni di famiglia o chiedere a persone di famiglia un aiuto. A voi c'è anche la tematica economica, tenete conto di queste due cose. E c'è questa fase, no? C'è questa fase fra il 29 dicembre e il 18 gennaio in cui sarebbe meglio non esordire, non pronunciarsi, anche se probabilmente proprio in quei giorni la tentazione di fare una trasformazione, operare un cambiamento, soprattutto nel vostro caso proprio parlare, dichiararvi, comunicare, dire mi voglio trasferire, iniziare ad esordire, no? Perché poi insomma a cavallo con l'anno nuovo, con Capodanno, un po' per i transiti che avete, un po' per i buoni propositi legati a quel momento particolare dell'anno, potreste avere delle tentazioni, no? Un'audacia in più. Allora, il consiglio delle stelle è invece proprio quello di sospendere il giudizio, sospendere le decisioni, quindi le cose o partono talmente bene che riuscite a muovervi prima del 29 dicembre o poi sarebbe preferibile dopo il 18-19 gennaio. Vi sto spoilerando così lontano perché le cose che partono adesso hanno questa fase di durata e hanno proprio la finalità di traghettarvi in un'altra condizione, e questo è il bello dell'astrologia e noi dobbiamo avvalercene. Il consiglio di aspettare il 18 gennaio per partire, per accettare delle proposte, perché insomma avete un sacco di cose, per impegnarvi con i parenti, per mantenere le parole, oppure se qualcuno vi promette qualcosa e poi da Capodanno al 18 gennaio dei tentennamenti, voi aspettate anche dopo. In realtà il mio consiglio è di aspettare dopo il 19 gennaio, perché voi sarete tra i principali beneficiari di due fenomeni astrologici che sono Mercurio, che tra il 18 e il 19 tornerà diretto
congiunto a Plutone, che è il vostro governatore, in ottimo aspetto in sestile al vostro Sole, al vostro ascendente, alla vostra Luna. Quindi avrete avuto modo di fare le trasformazioni, di sistemare le cose, di prendere delle occasioni al volo nella maniera più consona a voi. E il 22 Urano, il vostro grande oppositore, che è retrogrado, ragazzi, credo da agosto, il 22 gennaio tornerà diretto, quindi quella settimana lì è la settimana dello sprint iniziale. Ovvio che se uno vuole approfittare di quel periodo, se state cercando di cambiare lavoro, se volete fare delle cose, il momento di mandare curriculum e di inviare le cose è da adesso fino al 29 gennaio. Cioè io vi consiglio di sospendere, chi può, ragazzi, chi può, di sospendere le iniziative, ma anche gli esordi, le aperture di negozi, le uscite ufficiali in pubblico con un uomo compagno, insomma, se dovete aprire una pagina sui social, ormai molta gente lavora sui social, sui canali YouTube, su Instagram, si è con Mercurio retrogrado, sarebbe meglio evitare, ok? Quindi potete iniziare a muovervi prima, ma il grosso dei frutti, insomma, per voi, tanta roba a partire dal 22 gennaio, però le cose, i semi iniziano ad essere piantati adesso, da questa settimana, da questa bellissima luna nuova in Sagittario, trigono a Giove, ragazzi, tanto amore, tanta fortuna, tanta voglia di fare investimenti. Se avete già un amore, non escludo che ne arrivi un altro e quindi ci sarà così un momento di indecisione, di scappatelle, di marachelle e di frizione. Ci sono probabilmente in famiglia delle discussioni per le eredità, cose vecchie, non vi preoccupate, non c'è nulla di come transito di immediato, cioè proprio si vedono accordi tra fratelli, tra cugini, tra persone giovani, tra sorelle, per sistemare delle cose, su quello c'è sicuramente un po' di tensione, ma sappiate che entro metà dicembre molte cose legate alla famiglia, alle gestioni pratiche, al patrimonio immobiliare saranno risolte. Per questo i pianeti in Sagittario vi fanno un grande regalo e ci saranno delle tensioni, dovrete mettere accontentare più situazioni, però questo è il momento buono per risolvere quelle cose. Poi il 2022 sarà strepitoso, quindi soldi, amore, conquiste, siate cauti nelle vostre conquiste e andrà tutto molto bene. Quindi ragazzi, un grande in bocca al lupo, le grandi opposizioni sono terminate, ci sono tante belle novità, anche le svolte lavorative vi daranno delle soddisfazioni. Fatemi sapere nei commenti come procede. Un grande in bocca al lupo e passiamo agli amici del Sagittario e dell'ascendente Sagittario. Cari amici del Sagittario, cari amici con l'ascendente Sagittario, questa settimana si entra nel mese del vostro compleanno. Quindi innanzitutto auguri alla prima decade del segno. Vi ricordo e lo dico a chi capitasse per la prima volta su questi video, che i 10 giorni prima del compleanno e i 10 giorni dopo il compleanno, con il ritorno del Sole sul Sole di nascita, sulla posizione di nascita, solitamente in base al cielo che trovano sono quelli che dettano il trend per i 365 giorni che verranno. Quindi innanzitutto c'è, come sempre quando il Sole entra in Sagittario, una luna nuova nel segno, ci sono già Venere e Mercurio, quindi compiere gli anni con una Venere nel segno, con il Sole che
velocemente potrebbe congiungersi a essa, è sempre di buon auspicio, anche con Mercurio. È un anno buono per gli studi, per la comprensione, per l'intelletto, per il sapere, per la conoscenza, con la Venere, che è il pianeta dell'amore, della bellezza e anche della piccola fortuna. Sarà un anno all'insegna della fortuna, della bellezza, delle guarigioni, del miglioramento estetico, del miglioramento fisico, del maggior amore per se stessi, proprio legato all'immagine. Potrebbe essere l'anno di grandi viaggi, l'anno di grandi conquiste, insomma avete veramente un bell'anno, tanto più che questi pianeti in Sagittario, soprattutto la Luna nuova, formano un trigono con Giove alla fine dei Pesci, che per voi porta uno switch per quanto riguarda quindi un upgrade, un avanzamento, un'evoluzione di questioni familiari legate agli immobili, al luogo d'origine, legate anche ai componenti della famiglia, ed è insomma un momento di esito importante, perché Giove è ritornato già nel segno dei Pesci dal 28 ottobre, ma è stato retrogrado. Quindi probabilmente ha risollevato delle questioni che vanno in giro, che circolano già che vi confondono, che vi tolgono energie, oppure che chiedono tutta la vostra attenzione nel settore degli immobili, della famiglia, del luogo di origine, no? Qualsiasi sia la vostra professione, insomma, o il vostro rapporto nel luogo d'origine, sono cose che vanno in giro da Capodanno a maggio 2022, addirittura potrebbero essere anche antecedenti e riguardare il periodo da maggio a luglio del 2021, e adesso abbiamo la terza chance di Giove che torna per risolverle, no? Quindi avete questa interessantissima luna nuova congiunta al Sole, trigono a Giove, che proprio negli stessi giorni, 23-24 novembre, torna diretto, quindi sembra che le cose siano a vostro favore, nel senso che si inizia a vedere la fine. Maggiori soddisfazioni e maggiori avanzamenti e miglioramenti di queste situazioni si avranno a partire dal 20 dicembre, quando Giove, pianeta comunque della grande fortuna, tornerà nel vostro settore della fortuna e porterà amore, tornerà in Ariete, quindi la fortuna tornerà a voi. Le cose iniziate adesso con i pianeti in Sagittario avranno degli sviluppi positivi, e soprattutto arrivano l'amore, la fortuna, quindi giocate responsabilmente ma avrete grandi opportunità. E se già nei primi mesi, nei precedenti 5 mesi del transito di Giove in Ariete, si sono mosse delle cose, ci sono state delle novità, degli incontri, delle prospettive, delle promesse, degli amori che erano iniziati, e magari in questa fase nell'autunno c'è stata un'apparente retrocessione o un allontanamento dovuti sia a Giove che ha lasciato l'Ariete, sia all'opposizione che state vivendo in retrogradazione di Marte. Già avete Marte in Gemelli dal 20 agosto, che è molto polemico, quindi sicuramente o voi o il partner o i colleghi, insomma ci sono state delle tensioni nei rapporti, ok? E anche un'indecisione a causa di queste tensioni, e anche forse delle precarietà, quindi qualcuno che vi teneva un po' lì appesi, sia in termini contrattuali sia in termini sentimentali, qualcuno che era indeciso, vado, resto, quindi insomma si sono create delle situazioni tese, non stabili, che possono essere leggermente peggiorate dal 28 ottobre, quando Marte è diventato retrogrado. Ora, con questa luna anche le situazioni legali con questo Marte in Gemelli possono essersi presentate. Questo compleanno, questi pianeti in Sagittario, questa luna nuova potentissima possono creare lo switch. Esempio, se siete stati tenuti in ballo in situazioni che vi hanno stressato, adesso l'energia è tale per cui con il Sole in un segno di fuoco, nel vostro fuoco, nel vostro elemento che ritorna su se stesso, potete avere quello switch, si apre una finestra, vi liberate da questa situazione, può iniziare la rinascita, la liberazione, il ritorno all'indipendenza, la fine di una sudditanza, la fine di una tensione.
Tecnicamente dovreste essere voi che voltate le spalle e ve ne andate liberi, com'è nella vostra natura, e quindi voltate le spalle a polemiche, problemi, situazioni di incertezza, a persone che non si, magari doppie, che non si pronunciano, che non si sbilanciano, no? E vi tengono così in una sorta di limbo. Tecnicamente dovreste essere voi. Se dovesse trattarsi dell'altra parte, sia in termini contrattuali lavorativi, sia in termini interpersonali, sia in termini sentimentali, siccome la luna nuova è su di voi, Venere è su di voi, Mercurio è su di voi, sono trigono a Giove su di voi, probabilmente l'universo è talmente dalla vostra parte che voi non avete il coraggio di compiere un gesto, perché può succedere anche Sagittario, ma quella situazione è talmente fuori luogo, è talmente fuorviante, è talmente poco in linea con le vostre vibrazioni che ve la toglie l'universo, ok? Quindi se doveste rimanere disorientati, perché avendo anche la quadratura di Giove e Nettuno non è un momento di grandissima lucidità, avete perso un po' della grinta di Giove in Ariete, no? Quindi un'ulteriore privazione magari potrebbe rendervi, potrebbe restituirvi una sensazione di precarietà, ma il transito è talmente bello, è talmente armonico, perché c'è Saturno in mezzo che fa il punto di Talete, che questo cambiamento sembra essere la cosa migliore per voi. E quindi è un cambiamento proprio di direzione, di situazione, di prospettiva, di rapporto e di lavoro. Ed è, ripeto, anche un transito molto buono per la salute, per la guarigione, per la forma fisica, e per l'amore per voi stessi, per rinascere, perché comunque ai compleanni si rinasce sempre e voi anche nel mese prima del compleanno, con il mese precedente che è un plutoniano e marziano segno dello Scorpione che è assolutamente legato a morte e rinascita, avete senz'altro un compleanno importante. Giove poi ritornerà sul vostro, no? In trigono, nel vostro elemento fuoco, che è il segno dell'Ariete, quindi il Natale dovrebbe essere quei Natali magici, fantastici, esuberanti, pieni di magia, pieni d'amore, di affetto, di amicizia, di movimento, di energia che piacciono a voi, quindi è un gran momento. Resta fino al 12 gennaio, se non ricordo male, l'opposizione di Marte in Gemelli, retrogrado, perché poi negli ultimi 2 mesi, gennaio e febbraio, fino al 24 marzo, sarà diretto, che è meglio. La fortuna è che c'è Saturno che si mette in mezzo a voi, vi salva, vi dà una direzione, quindi quello che vi salva, che vi fa trovare il centro, sono le regole, in questo caos che il cielo può avervi creato nei rapporti interpersonali. La soluzione è seguire la legge, le regole, l'ortodossia, l'equilibrio, la fratellanza, no? Non fare 2 pesi e 2 misure, non fare disparità, non pendere a vostro favore o a favore di un altro, quindi proprio l'imparzialità democratica di Saturno vi tireranno fuori dalla legalità, dalle regole, dalla correttezza, vi tireranno fuori da qualsiasi complicazione. Quindi io vi faccio un grande augurio per questo compleanno, fatemi sapere come vanno le cose, un grande bacio, cercate di spargere in questi giorni quanta più felicità, amore, positività possibili. Un grande bacio e passiamo agli amici del Capricorno e dell'ascendente Capricorno. Cari amici del Capricorno, cari amici con l'ascendente Capricorno, questa settimana dal 21 al 28 novembre 2022 il Sole lascia l'amico segno dello Scorpione, il 22 entra nel Sagittario, il 23 c'è la Luna nuova in Sagittario, trigono a Giove che diventa anche diretto tra il 23 e il 24, ergo buone nuove, abbiamo come dire la meta. C'è un cambio di direzione
c'è un cambio di direzione che fra poco vi porterà probabilmente lontano. C'è una grande apertura verso i movimenti, gli spostamenti. In realtà c'è anche c'è un grande bisogno di ribellarvi, di reagire e di allontanarvi in solitudine da qualcosa che vi va troppo stretto, da qualche stress, da qualche indecisione, come se foste tra due fuochi. È come se da un mese in qua foste indeciso, doveste prendere delle decisioni, vi trovaste fra due litiganti, fra due fuochi. Adesso iniziate a averne anche le scatole piene, oppure dentro di voi avete preso già una decisione e quindi vi ritirereste molto probabilmente lontano dal caos. Questo è il mese del Sagittario, è anche il mese che precede il vostro compleanno e, come accade a tutti, il mese prima del compleanno, del nostro compleanno, è molto introspettivo, perché è quel mese in cui il sole sta per ritornare nel punto di nascita e quindi si fa un bilancio dell'anno che è stato, dell'anno che sta terminando, qualcosa si lascia indietro e qualcosa riparte. E voi andate lontano, cioè quest'anno veramente andate lontano rispetto a un luogo, rispetto a qualcuno, c'è proprio l'esplorazione di mondi lontani, di dimensioni, di situazioni, di conoscenze. Insomma, è chiaro che se siete giovani serbate l'idea di una partenza, di un trasferimento, state aspettando una chiamata che potrebbe arrivare a breve. Qui avete voglia, siete desiderosi di prendere nuove direzioni, quindi se ci sono i presupposti, se c'è l'età, insomma, se ci sono varie situazioni, insomma, se ci sono i presupposti, questo è un anno di grande cambiamento e probabilmente di allontanamento dai luoghi nei quali siete stati finora o comunque nell'ultimo anno e di spostamento. Le notizie che arrivano adesso, a partire da questa settimana, con questa luna nuova, ripeto, sono grandi, o arrivano delle grandi notizie a voi, o fate degli incontri molto fortunati, o si parla molto di voi. Quindi o avete una grande fortuna, fate un'opera molto grande, accade qualcosa che vi fa stare al centro dell'attenzione. Fatto sta che le cose che accadono a partire da questa settimana avranno degli sviluppi abbastanza celeri, ripeto, nei quali probabilmente dovrete prendere una decisione rispetto ad una situazione o a una direzione e poi proprio avrete il quadro chiaro, avrete proprio i frutti di questo cambiamento a partire dal 20 dicembre. Dal 20 dicembre Giove, che già adesso, il 22 e il 23, formerà un trigono con Sole e Luna nuova in Sagittario, quindi vi danno la notizia, la comunicazione, l'ufficialità di qualcosa, no? Per cambiare, per agire e per reagire ad una situazione di incertezza. Giove però adesso è ancora nell'amico segno dei pesci, ma diventerà ancora più determinante quando entrerà il 20 dicembre nel segno dell'Ariete. Lì proprio porterà il cambiamento di dimora o un ritorno alle origini o addirittura in questo grande quadro fatto di incontri, di decisioni da prendere che potrebbero essere di natura sentimentale e a seguito, a fronte di una luna piena in Toro dell'8 novembre strepitosa per voi, per quanto riguarda fortuna, figli e amore, in realtà potreste anche, se non è previsto il trasferimento di location o la vendita o la ristrutturazione di immobili, c'è una nuova dimensione familiare che si viene a creare. Quindi o c'è un nuovo amore che entra nella vostra famiglia, un incontro con qualcuno con cui farete famiglia, oppure vi affrancate da una dimensione, diciamo, di familiarità che ormai vi stava troppo stretta. Quindi ci sono dei grandissimi
cambiamenti e sono veramente interessanti, anche se siete in una fase di grande selettività, di grande rivoluzione proprio degli schemi e delle dinamiche di cui vi renderete conto soprattutto, io ripeto, a partire dal 20 dicembre con il secondo ritorno di Giove che si è bastato tra la primavera, l'estate e l'autunno per portarvi una prima ventata, adesso ve la farà manifestare, la farà concretizzare. Devo avvisarvi per tempo, uno perché voi siete persone organizzate e avete i vostri tempi perché fate le cose per bene, due perché non so se farò in tempo a fare un video. Avrete Mercurio retrogrado nel vostro segno, nel vostro ascendente, se siete una luna in Capricorno sulla vostra luna, congiunto a Plutone dal 29 dicembre al 18-19 gennaio. Allora, dal 29 dicembre al 19 gennaio, se potete, non esordite, non fate affermazioni, non date comunicazioni, non prendete decisioni e le comunicate, ma o lo fate prima, visto che avrete comunque una grossa spinta portata da Giove in Ariete, avrete Mercurio in Capricorno congiunto a Plutone già da metà dicembre, quindi avrete e anche Venere, quindi sarete spinti da una grossa trasformazione, però dovete avere, come dire, il buon senso e la cautela di fare le cose o prima, se ne siete certi e voi siete persone che non fanno colpi di testa, o dopo o dal 19 gennaio. Dal 19 gennaio avrete non solo una visione chiara e ormai completa di tutte le cose da fare, perché Mercurio tornato diretto avrà lavorato abbondantemente con Plutone e quindi voi avrete cambiato in qualche modo mentalità, formerà un trigono con Urano che il 22, quindi dopo soli 3 giorni, tornerà diretto e lì si parte alla grande e soprattutto nel vostro caso è determinante, all'interno del transito di retrogradazione di Mercurio avrete il 6 gennaio Mercurio retrogrado in Capricorno opposto a Plutone con la luna piena in Cancro e quello sarà un elemento determinante che potrà farvi spostare il baricentro delle vostre situazioni in una maniera anche abbastanza inaspettata, motivo per cui se vi foste pronunciati in quei giorni, quindi dovete dare il tempo alla luna di compiersi, se vi doveste pronunciare così, se non foste stati avvisati dalla vostra astrologa che in quei giorni bisogna assistere agli eventi e vedere cosa accade e sistemare le cose del passato, magari uno potrebbe fare un passo più lungo della gamba e poi dover tornare indietro o rimangiarcelo. Quindi dal 19 gennaio, ma soprattutto dal 22, grandissima forza ed energia. Quindi, però le novità iniziano da questa settimana, quindi io vi aspetto, fatemi sapere che cosa vi portano questi pianeti in Sagittario, ma sappiate che andrete lontano, o con il cuore o proprio in esplorazione di questo bellissimo pianeta che è la Terra. Un grande bacio, aspetto i vostri commenti e passiamo agli amici dell'Acquario e dell'ascendente Acquario. Cari amici dell'Acquario e cari amici con l'ascendente Acquario, quante belle novità intorno a voi, quante belle persone intorno a voi. Questa settimana ben 4 pianeti in Sagittario indicano nell'amico segno del Sagittario, arrivano a farvi rinascere, rivivere, a riemergere forse da un periodo di introspezione che sarà durato tutto il mese del segno dello Scorpione, che per gli altri segni fissi, Toro, Leone e Acquario, è sempre un momento cardine dell'anno. Quindi il 22 il Sole entra nel segno del Sagittario, le cose già, le comunicazioni, le questioni sentimentali, il divertimento già si sono distese dalla scorsa settimana quando 16 e 17 Venere e Mercurio hanno fatto il loro ingresso nell'amico segno del Sagittario, ma il Sole e la Luna nuova, il Sole del 22 e la Luna nuova del 23 in trigono a Giove che il 24 torna diretto, portano un sacco di belle novità, un sacco di gente intorno a voi. Se avete delle attività aumentano esponenzialmente i clienti,
aumenta proprio il giro, proprio c'è un'espansione molto forte, accade qualcosa, accade uno switch, c'è un'espansione, si allarga il vostro giro, si allarga la rete e aumentano improvvisamente le entrate. Quindi dopo un momento di stallo, no? Un momento di incubazione che probabilmente tra agosto e oggi, nonostante ci siano stati dei periodi molto buoni, avete notato, forse da fine luglio l'avete notato, adesso il 24 novembre finalmente Giove, il pianeta della grande fortuna, il pianeta dell'abbondanza, torna diretto e quindi finalmente questo giro, questa prosperità comincia a riproporsi e a diventare reale intorno a voi. Quindi la possiamo leggere in molti modi, ma grazie a un bel giro, una bella rete di amicizie o a qualcuno o una rete numerosa, io penso questo, o create un gruppo di lavoro o è una persona che porta dietro a sé un gruppo di lavoro, fatto sta che entrate in un bel giro e iniziano le finanze. Un'altra cosa, e riaumentano le finanze e non vi dico cosa accadrà quando dal 20 Giove, che già adesso è in trigono ed era un aspetto molto positivo, dal 20 dicembre Giove tornerà nel segno dell'Ariete e lì quello che sta iniziando in maniera molto bella questa settimana avrà probabilmente, avrà uno sviluppo, darà vita a qualcosa di ancora più fortunato e insomma ancora più soddisfacente. Quindi probabilmente inizieranno collaborazioni, inizieranno dei contatti con qualcuno, insomma è un momento davvero buono, davvero positivo e davvero strepitoso. Cioè, devo avvisarvi che lo faccio per tempo, però lo faccio perché avevo registrato dei video su YouTube, dei video da mettere su YouTube, ma ovviamente li ho cancellati per errore, quindi lo sto dicendo segno per segno, soprattutto ai segni interessati. Avrete Mercurio retrogrado, l'anno finisce e inizia con Mercurio retrogrado congiunto a Plutone, che nel vostro caso è nel settore diciamo, in un settore molto profondo, che è quello dell'inconscio e della trasformazione a cui state lavorando dal lontano 2008. Della crescita personale, dello spogliarsi delle tradizioni familiari, delle relazioni tossiche. Che cosa accade con questo Mercurio? Già Mercurio da metà dicembre, passando nel segno del Capricorno, vi farà ritornare su delle tematiche, no? Legate ai rapporti, alla crescita personale, a delle ombre se non le avete, cioè può essere un bene o può essere un male, quello dipende dal lavoro che avete fatto su voi stessi. Se avete un inconscio molto appesantito, se patite ancora, nonostante il transito rieducativo di Saturno degli ultimi 3 anni, i giochi di potere, delle situazioni magari non sempre molto, delle dinamiche non chiare, non trasparenti nei rapporti interpersonali, allora con Mercurio nel Capricorno possono riaccadere, possono rivelarsi, diciamo, risvegliarsi delle dinamiche. E questa volta, siccome siamo alle ultime battute di Plutone, alla fine del transito di Plutone in Capricorno, tutti i transiti che lo toccano possono essere molto illuminanti, no? Poi voi siete in un processo particolarissimo perché avete Saturno sul Sole, a marzo saranno 3 anni, poi Saturno vi lascerà e tornerà fra 30 anni, quindi ogni giorno voi siete in un laboratorio veramente alchemico a cielo aperto, no? Ogni giorno voi rinascete con qualcosa di nuovo e trasformate la vostra vita, state diventando i maestri di voi stessi, quindi per voi il discorso è veramente a parte, per quello soprattutto all'inizio e nella parte centrale del transito, quando c'era Giove, bisognava prestare attenzione alla parte in ombra, insomma, distruttiva e a volte inconcludente del segno dell'Acquario, perché guardando quella
accettandola, integrandola in voi, ci sarebbe stata una guarigione di tutti i settori della vostra vita, perché poi Saturno è un severo maestro che davvero tocca tutti gli ambiti, soprattutto quando poi uno ce l'ha all'ascendente. Io credo che ascendente e luna in Acquario abbiano sentito più del Sole in Acquario questo rivoluzionario transito di Saturno. Quindi dicevamo, a seconda di quanto avete accettato i dettami, le regole, la rettitudine, il lavoro interiore che andava fatto, la maturazione che andava sviluppata, imposti da Saturno negli ultimi 3 anni, se avete fatto il vostro, questo transito di Mercurio sarà una ulteriore conferma del benessere e delle dinamiche che si andranno a sviluppare, a compiere. Ci sarà anche Venere, quindi della trasformazione. Altrimenti possono ritornare queste dinamiche che voi avrete l'occasione di rivivere, e questa volta ulteriormente rinnovati. Probabilmente vi auguro di metterci qualcosa di più rispetto al passato, di metterci del vostro e quindi di trasformarvi, ma soprattutto dal 29 dicembre al 18 gennaio non aprite i negozi, non date iniziative, non esordite, non lasciate nessuno, o lo fate prima. Io vi consiglio di farlo dopo, in realtà. Quindi il grosso accade dopo il 22 di gennaio. Questo devo dirvelo prima perché siete in una fase molto, molto particolare. Quindi qualsiasi cosa accada, adesso ci sono tante novità, si ampliano, però i progetti fateli sviluppare, progetti grossi, ufficiali, una nuova vita, perché è quello verso cui state andando, fateli iniziare quindi dopo il 18-19 gennaio. Io vi consiglio dopo il 22. Avrete una luna nuova nel segno il 21 gennaio, vi spoilerò anche questa perché sto preparando il vostro oroscopo del 2023 che uscirà a breve. Avrete una luna piena il 21 gennaio, 2 giorni prima Mercurio sarà tornato diretto su Plutone, quindi la trasformazione sarà completa, e Urano, il vostro governatore, il 22 tornerà diretto. Lì potrete iniziare ufficialmente la vostra nuova vita. Prima osservate gli eventi, gustateli, ascoltatevi e osservate soprattutto. I soldi andranno benissimo, gli affari andranno benissimo, c'è tanta gente intorno a voi, gli amici, l'affetto, l'affiatamento, il successo, ci saranno tantissime gratificazioni personali. Osservatevi se ripetete sempre le solite dinamiche, perché adesso è importantissimo lasciare indietro quante più cose possibili. Quindi un grandissimo bacio, un grande in bocca al lupo, godetevi tutto questo amore, tutto questo affetto, tutto questo giro di energia che vi sta arrivando, e fatemi sapere come va. Un grande bacio, e noi passiamo all'ultimo segno, che è quello dei pesci e dell'ascendente pesci. Cari amici dei pesci e cari amici con l'ascendente pesci, questa settimana arrivano un sacco di novità. Questa settimana dal 21 al 28 novembre 2022 arrivano un sacco di novità che vi portano lontano, probabilmente fisicamente, nel senso proprio che l'estero, l'esotico vi chiama, e inizia un cambiamento che forse vi cambia la vita. Avete ben 4 pianeti in Sagittario. Noi sappiamo che chi ha dei valori importanti nel segno dei pesci o è un viaggiatore o fa dei grandi viaggi mentali, no? Quindi ha una fantasia, è uno scrittore, quindi esplora tutti i mondi, anche quelli più sottili, visto che è un segno mistico, il più mistico, ed è quello più portato ad essere collegato con l'Altissimo. Quindi la fantasia, l'immaginazione, l'intuito dei pesci probabilmente arrivano ai confini delle galassie. Sono veramente dei narratori, dei viaggiatori e degli esploratori. Molti pesci sono anche dei viaggiatori, proprio tipo genere marinaio, cioè sono proprio degli esploratori che fanno concorrenza al segno del Sagittario, no? Quindi dipende se voi siete degli esploratori dell'animo umano, della psiche, dei mondi sottili, delle esperienze mistiche, no? Delle cose spirituali, o se siete degli esploratori del mondo. Fatto sta che accade qualcosa che vi spinge, no? A partire per un
un viaggio che può essere psicologico, emotivo, spirituale, psichico, quindi una sorta di spinta evolutiva, di crescita personale, che quindi può essere data da una nuova conoscenza, da un corso, da un incontro, da un'esperienza mistica, da qualcosa del genere, oppure arrivano proprio delle novità, dei contatti, tra l'altro legati alla bellezza, alla moda, alle guarigioni, alla creatività, all'arte, cioè qualcosa di molto molto bello, anche qualcosa legato alla comunicazione che vi porta lontano. Quindi avete questo stellium in Sagittario strepitoso, trigono a Giove in Pesci. E quindi qui inizia questa settimana, inizia forse una delle partite più importanti di questi giorni del ritorno di Giove, del terzo ritorno di Giove in Pesci. Questa è una grande opportunità che i pesci, la luna in pesci, l'ascendente pesci, la Venere in pesci hanno, perché non tutte le volte Giove torna per 3 volte, per esempio l'Ariete, il Giove in Ariete tornerà il 20 dicembre nel segno dell'Ariete per la seconda volta, poi ne uscirà a maggio e non accadrà più. Addirittura io credo che sia la natura dei segni che gli porti a fare l'ondivago. Pesci ci sta che torni su giù, che sparisca, rientri, no? Nella sua natura. Per esempio l'Ariete c'ha, no? La sparata, fa prima la sparata marziana che agisce e non riflette, poi si guarda un attimo indietro, ritorna, raggiusta il tiro e poi va. Insomma, è un tipo spiccio. Quando Giove il 16 maggio entrerà in Toro, ci sarà una... cioè Toro, proprio nelle dinamiche taurine, fisse, inamovibili, granitiche, pesanti, il Toro, Giove entra in Toro il 16 maggio, ne esce a metà maggio dell'anno successivo, non fa un passo nell'Ariete neanche a pagarlo. Quindi credo che anche i movimenti dei pianeti risentano dell'elemento, no? Delle simbologie del segno. Voi avete questa grande opportunità proprio ad indicare le passate come l'acqua, no? Una prima ventata, la assaporate, la afferrate, poi la rivivete e poi scendete più in profondità per trarne tutti i tesori che ci sono nelle profondità marine. E Milla, insomma, che è un gatto veramente portafortuna, sembra approvare. Quindi professionalmente, proprio anche in termini di fortuna, di opportunità e di sentimenti, c'è una svolta professionale, sentimentale, lavorativa che da Natale credo proprio vi creerà un gancio che inizia adesso, arriva adesso. Insomma, ovviamente uno deve avere il tempo di elaborare, di pensare, di dire ma fammi vedere insomma questa chi è, questo chi è, però poi da Natale già c'è adesso il trigono di Giove alla congiunzione Sole-Luna nuova, ma da Natale, quando Giove arriverà in Ariete, darà proprio vita ad una nuova dimensione. Poi Giove molto velocemente formerà un sestile con Saturno e ragazzi, qua sono soldi, cioè se si tratta di lavoro avrete delle ottime opportunità di collaborazione, di ingressi e di situazioni lavorative che porteranno assolutamente molta fortuna nella prima parte dell'anno e poi nella seconda all'inizio ci sono c'è questa iniziativa, no? C'è questa novità e poi vabbè, seconda parte dell'anno ve lo spoilerò perché il segno dei pesci 2023 non è ancora uscito. Grande stabilità, grande fortuna, grande abbondanza, solide radici, insomma benessere a 360 gradi, quindi tutto strepitoso. Quindi questa è una settimana molto importante che getta le basi di qualcosa di molto importante, è una settimana in cui le novità danno la mano, battono il 5 a Giove, quindi alla fortuna, si sviluppano, creano condizioni che poi quando arriverà Saturno il 7 marzo al vostro segno cristallizzerà nella vostra vita, quindi accoglietele. Ci sarà un momento in queste settimane, in queste 3-4 settimane, ci sarà un momento di indecisione a questo punto fra il lavoro e la destinazione. Tra il lavoro e la destinazione ci sarà questa indecisione, cioè ci saranno delle prospettive che se vi portano lontano potrebbero farvi mettere in discussione una casa, un appartamento,
una location, oppure farvi tornare a casa, oppure farvi cambiare completamente meta, oppure semplicemente farvi cambiare casa perché avrete le finanze in miglioramento e quindi potrete creare una nuova dimensione. I transiti sono assolutamente buoni, però dovete entrare nell'ottica del cambiamento. Questa è la ventata di novità che viene da lontano, c'è questa ventata di fuoco, no? Di questi pianeti in Sagittario che vogliono che usciate dalle condizioni che forse vi hanno limitato, no? Anche dai pensieri limitanti, che forse dai timori, dalla paura, dalle delusioni di un Giove che sembrava dover portare chissà cosa e poi causa eccesso di pianeti in pesci che ha portato veramente a sognare forse troppo, ad allargarsi un po' troppo e quindi a dover ritornare più volte sulle cose per aggiustare la misura. Adesso no, magari vi siete un attimino accontentati, vi siete forse chiusi rispetto alle grandi novità, ma adesso forse c'è bisogno di riavere un po' di fiducia nella vita, perché è tanta la fortuna che sta per arrivare a voi, davvero in tanti campi, però richiede un po' di audacia, un po' di sbilanciamento, osare e per vedere dove si va. Ovviamente voi che siete dei grandi sognatori, delle persone di grande cuore, valutate prima, perché può arrivare tanta roba anche adesso. Lo stellium in Sagittario è composto da ben 4 pianeti, siccome possono arrivare tante cose e voi siete dei sognatori, siate concreti, cercate di valutare la cosa più stabile, la cosa più affidabile, la cosa più redditizia, la persona più equilibrata, e su quelle solide fondamenta, su queste solide scelte Saturno costruirà palazzi. Vi avviso dell'ultima, siccome siete in fase evolutiva e siccome avevo fatto dei video che ovviamente ho cancellato per errore, quindi non so se avrò il tempo di rifarli, avete Mercurio retrogrado su Plutone, ragazzi, su Plutone in Capricorno dal 29 dicembre al 18 gennaio. In quella fase di non tempo nel quale meglio l'energia ci spinge a risolvere le cose del passato, a guardare le nostre dinamiche, a fare un bilancio del lavoro interiore fatto, no? Dell'utilizzo del nostro potere, se è già ad un livello di correttezza oppure no, se c'è ancora da lavorare. E poi, quindi è un momento in cui risolvere cose, guardarsi dentro, crescere, risolvere cose del passato, ma se possibile è sconsigliato esordire, prendere decisioni, avere iniziative, aprire attività, ok? È un Mercurio che è legato più al lavoro interiore, più alla sistemazione del passato che agli esordi. Quindi se dovete prendere decisioni, dare parole, mettere firme compatibilmente con quello che potete fare, lo fate o entro il 29 dicembre o magari ancora meglio dal 19 gennaio. Durante il transito di Mercurio retrogrado ci sarà una luna piena il 6 gennaio in Cancro che porterà ulteriori e inaspettate novità, tra l'altro sentimentali, quindi non vi pronunciate neanche se quel lasso di tempo volete lasciare qualcuno o volete dichiarare i vostri sentimenti, insomma, perché quella luna piena altererà tutto quello che avevate pensato fino a quel momento. Quindi così, no? Valutate, vedete come va la vita senza esporvi prima che sia arrivato la fine di gennaio 2023. Quindi io spero di esservi stata utile, ragazzi. Siamo arrivati alla fine dell'oroscopo anche questa settimana. Mi scuso se è uscito con qualche ora di ritardo, ma dietro gli oroscopi del 2023 a un certo punto mi sono persa e confusa. Io vi ringrazio per essere stati con me anche questa volta, vi auguro una bellissima settimana e ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti e grazie.